Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati. La nostra prima edizione, come sempre, ogni giorno con voi per raccontarvi tutto quello che accade nel nostro territorio. C'è molta cronaca, ma non solo, anche la politica in questa nostra prima edizione. La cronaca, dicevamo, e allora noi andiamo subito a Treviso perché oggi è il giorno dell'inizio del processo per la morte di Mattia Battistetti, il giovane, ricorderete, morto sul lavoro a Montebelluna. È un caso che ha scosso le coscienze, è diventato un po' un simbolo degli infortuni sul lavoro che per molti sono veri e propri omicidi sul lavoro. Allora, il primo giorno del processo c'è stato anche un sit-in davanti al tribunale, fra poco vedremo anche le immagini di questo sit-in. Collegato con noi Cristian Arboit insieme a Nicoletta Rizzetto, vedo già i tuoi ospiti. Cristian, allora com'è andata questa prima udienza? Sì, buongiorno Nicola, buongiorno a te e a tutti i telespettatori di Antenna 3. Com'è andata? C'è già stato un rinvio di fatto, un rinvio tecnico, quindi nulla di sostanziale, questo va sottolineato. Si ritorna quindi in aula per l'udienza preliminare a carico di 6 soggetti per il 3 di marzo. Dobbiamo comunque per forza riepilogare e ricordare la vicenda. Era il 29 aprile del 2021 quando Mattia Battistetti si trovava in un cantiere di via Magellano alle porte di Montebelluna. Stavano costruendo un condominio, o meglio delle villette a schiera, quando un carico di 15 quintali lo travolse, un carico che appunto si è staccato da una gru, ferito anche un collega che si trovava con il ragazzo. Da allora la famiglia, la mamma Monica, il papà Giuseppe, la sorella Anna non hanno mai smesso di chiedere giustizia. Lo hanno fatto con grande coraggio, sono stati spesso nostri ospiti e sono riusciti a creare un vero e proprio movimento, mi verrebbe da dire Monica, movimento che questa mattina si è ben visto qui in questo piazzale. Da tempo non si vedeva così tanta gente, dai tempi dei primi processi di Veneto Banca, per intenderci. Quindi cosa significa questo? Significa che si è creato un movimento di opinione che in tanti vi sostengono, Monica. Sì, posso dire che ci ha commosso vedere tutte queste persone, questa vicinanza di persone, va bene, c'erano sindacati, c'era l'ex magistrato De Magistris, tante persone, tanti amici, e quindi questo ci ha fatto molto piacere, ecco. Ecco, va detto Nicola che CGIL e CISL, per intenderci, si sono anche costituiti parte civile. Lo hanno fatto accanto all'ANMIL, che è l'associazione degli invalidi, dei mutilati sul lavoro, e ad un'associazione di Bologna dedicata alla sindacalista Cico Mendes. Quindi 4 costituzioni di parte civile questa mattina sono stati integrati agli atti, e per l'appunto si ritorna in aula il 3 di marzo. Vi aspettavate una cosa così veloce? Eravate forse stati messi anche in guardia dal vostro avvocato? Sì, sicuramente avevamo già delle informazioni del nostro avvocato e ci dicono che è la normalità, ecco, in questi processi che si prosegue in questo modo. Quindi adesso attendiamo con ansia la prossima udienza, che appunto è stata fissata per il 3 di marzo alle ore 9:30. Ecco, a margine di questa udienza preliminare, tra l'altro, c'è stata anche un'altra udienza di opposizione all'archiviazione relativa a 4 posizioni di fatto degli ingegneri che hanno avuto avevano un ruolo nella sicurezza, nell'impianto della sicurezza dell'azienda, delle aziende per cui si lavorava, perché appunto, come spesso accade anche in questi cantieri, non c'è solo un'azienda, ci sono ditte appaltanti, appaltatrici. Anche questo è un coacervo sul quale occorrerà fare luce. Anna è la sorella di Mattia, anche tu stai sempre accanto ai tuoi genitori, non molli mai. Assolutamente no, bisogna continuare a lottare per fare giustizia affinché appunto morti come quelli di Mattia non accadano più, ma soprattutto che ci siano pene severe per chi ha ucciso mio fratello e il loro figlio. Ecco, Giuseppe, io so che lei non vuole mai parlare, però le chiedo, l'abbraccio che c'è stato stamattina è un abbraccio importante, comunque dà forza nonostante tutto. Sicuramente sì, non ci aspettavamo così tanta gente
anche se lo speravo, però non mi aspettavo, perché è un giorno feriale che la gente mai va al lavoro o va. Invece ho visto che tanta gente si è presa permessi, si è presa giorni di ferie e ha fatto anche molta strada per venire qui, per essere vicino a noi, per far vedere a noi, insomma, che loro ci sono, e quindi per noi avere anche un po' le spalle coperte, diciamo. Non è da poco questa presenza e ci teniamo molto che resista, ecco, come cerchiamo di resistere anche noi, che anche loro ci resistano assieme a noi, ecco. Diciamo che sotto la lente, Nicola, c'è la gru, soprattutto l'anello di congiunzione tra la gru e questo carico da 15 quintali, a quanto pare era usurato, non era stato manutentato, quindi è uno degli elementi sui quali si concentrerà questo processo. Anna, poi oltre alle persone che vedete nelle immagini questa mattina ce ne sono tante altre, perché c'è una raccolta firme online che so che tu stai in qualche modo monitorando, animando, e ha avuto, come dicevamo anche nelle scorse serate, nel corso dei nostri telegiornali, diverse adesioni VIP importanti, utilizziamo questo termine, però insomma questo serve per tenere alta l'attenzione. Fiorella Mannoia, Sabino Guzzanti, l'attore Elio Germano. Assolutamente sì, anche Manio Valia, ma tantissime altre persone non solo hanno aderito alla nostra causa, diciamo, ci stanno vicini, ma ci danno anche il supporto, diciamo, mediatico per cercare di diffondere di più la nostra parola e aiutarci comunque ad andare avanti. Ecco, fra poco andremo anche da Gabriele Zanella, che ringrazio, della Rete 6 dicembre, però prima vi farei ascoltare le parole di Luigi De Magistris. Luigi De Magistris, ex sindaco di Napoli, magistrato, insomma lo conoscete tutti, ed è poi alla fine anche il portavoce di Unione Popolare. Questa mattina era qui presente davanti al Tribunale per lanciare il suo messaggio, per portare il suo supporto. Queste le parole di Luigi De Magistris. Un segnale di vicinanza, ma non solo questo, alla famiglia, perché di Mattia ce ne sono 1400 in un anno in Italia. Sì, questo è insopportabile, non sono numeri, sono persone, non sono morti bianche, sono omicidi. E la responsabilità non è solo di chi si è reso autore di un omicidio, e questo sarà la magistratura ovviamente a stabilirlo nella sua autonomia e indipendenza, ma sono responsabili quantomeno moralmente e politicamente anche tutti quei politici che in Parlamento in questi anni hanno smantellato i diritti, la protezione dei diritti, hanno mortificato l'articolo 1 della Costituzione che mette il diritto al lavoro al primo posto, hanno cancellato l'articolo 18, l'alternanza scuola-lavoro, il Job Act, sempre perché il denaro deve venire prima delle persone. Oggi invece credo che queste persone testimoniano una solidarietà a Mattia, alla sua famiglia, ma anche una lotta per i diritti, per evitare che continuino ad accadere questi omicidi. Poi ci vogliono più ispettori che controllano i cantieri, ci vogliono pene più esemplari, leggi più severe, e credo che per questo tante persone continuano a lottare e non si piegano. Ecco, lei diceva più controlli, perché questo è uno dei temi anche sui nostri territori. E chi li fa i controlli? Le fanno le persone. Se le persone non vengono assunte per controllare, diventa più difficile fare i controlli. Se si cancella l'articolo 18 che diceva che se un lavoratore o una lavoratrice viene ingiustamente licenziata sarà reintegrata, è chiaro che quella persona non avrà più la forza di poter denunciare eventuali violazioni delle norme sulla sicurezza sui luoghi di lavoro. Quindi è un insieme di cose su cui bisogna lottare e impegnarsi. Assunzioni nel mondo dei controlli, dell'ispettorato sul lavoro per controllare i cantieri, e poi una rinnovata sensibilità degli imprenditori, perché chiaramente ce ne sono molti che sono persone per bene, sono persone che rispettano i diritti dei lavoratori, rispettano le norme sulla sicurezza, e ci sono altri che invece sono senza scrupoli, che sfruttano, che non rispettano la normativa, che trattano le persone come schiavi, e per evitare che accada questo ci vogliono i controlli. Così dunque Luigi De Magistris, intervistato questa mattina. Lo avete sentito, ha posto l'accento sulla carenza degli organici, Spisal, ispettorati del lavoro. Di questo si occupa anche la Rete 6 dicembre. Gabriele Zanella è uno dei referenti. Zanella, è uno dei punti, al di là del caso specifico di Battistetti, mancano forse controlli, non ci sono strumenti adeguati? Assolutamente sì, diciamo che noi abbiamo fatto
passare il messaggio in tutti i modi nel corso di quest'anno e mezzo assieme alla famiglia del fatto che questi fatti non avvengono per fatalità, ma ci sono degli elementi di causalità ben precisi. Quello che ha ricordato rispetto alla carenza di controlli degli Spisal, degli ispettorato, alla carenza degli organici degli enti stessi, così come ad elementi legati a delle condizioni vere e proprie nelle quali i lavoratori sono spesso ricattabili, sono spesso precari e quant'altro. Il messaggio di fondo è che queste cose non avvengono per fatalità, che vanno perseguite delle vie alternative rispetto alle condizioni di lavoro e soprattutto vanno rafforzati i controlli e vanno rafforzate le pene per chi commette questi fatti, per chi ha delle responsabilità. Per quanto concerne il processo, insomma, ha già parlato la famiglia, credo sia un'occasione per fare veramente chiarezza su che cosa ha comportato la morte e l'omicidio di Mattia Battestetti di fronte alle tante domande irrisolte che si sono evidenziate. Chiarezza, quindi giustizia. Torno solo per un attimo sui familiari. Tra l'altro mamma Monica, che la scorsa settimana ci teneva, quando c'è stato l'incidente sul lavoro alla Cava Mosole, di fare appunto le condoglianze anche alla famiglia dell'operaio 31enne che lì è morto. Sicuramente sì, infatti ho chiesto grazie, anzi, di avermi fatto da portavoce, perché per noi ogni morte sul lavoro è un ricordo per Mattia. Non posso dire che è lo stesso dolore, però quando sento che c'è un ragazzo, un uomo, una donna che muoiono sul posto di lavoro, io ho sempre veramente un nodo dentro di me. Ricordiamolo, sono 1400 in un anno in Italia, 120, 130, 135 mediamente anche in Veneto, comprese poi le persone che trovano la morte nel tragitto tra il luogo di lavoro e la residenza. Allora, per il momento è tutto, noi ci rivedremo ovviamente il 3 di marzo. Grazie davvero Nicola, con Nicoletta Rizzetto ti restituisco la linea. Grazie a Cristian Arboit, grazie a Nicoletta, grazie ai tuoi ospiti. Peraltro una giornata nella quale si registra un altro grave incidente sul lavoro. Fra poco ne parleremo con Monica Smiderle, che si trova sul posto. Siamo a Carmignano di Brenta per due operai che sono caduti dal tetto dell'azienda. La vedo già collegata e allora vediamo se mi sente. Monica, ti vedo proprio davanti, credo, all'azienda. Cosa è successo? Noi sappiamo di due operai, un uomo e una donna, che sono caduti dal tetto di una azienda a Carmignano di Brenta. Infatti Nicola, mi trovo proprio a Carmignano di Brenta. L'infortunio sul lavoro, il gravissimo incidente sul lavoro accaduto questa mattina intorno alle 8:30 è avvenuto all'interno dell'azienda che vedete alle mie spalle. Si tratta della Cartotecnica Veneta, siamo a Carmignano di Brenta, appunto in via Postumia. Che cosa è accaduto? I due operai stavano eseguendo dei lavori di manutenzione sulla copertura della parte, chiedo a Andrea Benetti di seguirmi con le immagini, della parte più a nord del capannone di Cartotecnica Veneta, dei lavori di manutenzione appunto in copertura. Con ogni probabilità, almeno secondo quanto ci hanno riferito, avrebbe ceduto, si sarebbe sfondato il solaio del capannone. Un volo terribile, 8 metri, gli operai sono finiti a terra, un impatto violentissimo. Nell'impatto appunto sono rimasti gravemente feriti. Si tratta di una donna di 45 anni e di un giovane di 30 anni. Le loro condizioni sono molto serie. Sul posto sono arrivati gli elicotteri dagli ospedali di Treviso e Padova, sono stati appunto elitrasportati. Uno si trova all'ospedale di Padova, l'altro all'ospedale di Treviso. Ci hanno riferito entrambi intubati in codice rosso. Le loro condizioni appunto sono molto serie. In questo momento all'interno di Cartotecnica Veneta c'è il personale dello Spisal, ci sono stati anche i carabinieri. Sarà da accertare la dinamica del sinistro e naturalmente verificare anche il rispetto delle norme di sicurezza. Quello che sappiamo appunto è che abbiamo due operai, vi ripeto, una donna 45 anni, un giovane di 30 anni in condizioni gravi, in condizioni serie, uno a Padova, uno a Treviso. Abbiamo chiesto di parlare con un responsabile dell'azienda, stiamo attendendo ormai da tempo, ma non è ancora uscito nessuno. All'interno, vi ripeto, c'è il personale dello Spisal, quindi sono ancora in corso tutte le verifiche del caso. Nicola.
Grazie mille, grazie davvero a Monica Smidele e Andrea Benetti per questo aggiornamento. Dunque non c'è pace sul fronte degli infortuni, proprio nel giorno in cui si apre il processo per la morte di Mattia Battistetti, questo grave incidente con due operai gravissimi, lo ricordiamo, un uomo e una donna. Ancora due notizie di cronaca prima di vedere il servizio. Ritornando a Treviso, un detenuto del carcere di Treviso di 60 anni ha incendiato il letto della sua cella per protestare contro le condizioni di vita nella struttura, costringendo la direzione a far evacuare un locale accanto all'infermeria in cui erano ricoverati 15 persone. L'episodio è avvenuto il 23 gennaio, è stato reso noto però oggi dal segretario generale del Sindacato Autonomo di Polizia Penitenziaria, il SAP, Donato Capece, che in una nota dice: la Polizia Penitenziaria è veramente stanca di subire quotidianamente gratuite violenze per l'incapacità di una amministrazione che non riesce a intercedere a livelli politici competenti, anch'essi sicuramente non esenti da gravi responsabilità. Capece pone l'accento in particolare sulla necessità di nuove assunzioni nel corpo di polizia penitenziaria, corsi di formazione e aggiornamento professionale, nuovi strumenti di operatività come il taser, kit antiaggressioni, guanti antitaglio, telecamere portatili, promessi da mesi dai vertici ministeriali, quindi l'appello è al Ministero dell'Interno, ma di cui non c'è traccia alcuna in periferia. Quindi un nuovo episodio di tensione nel carcere di Treviso, mentre vi dico, e cercheremo poi di darvi maggiori informazioni, che c'è stata una tragedia ad Anguillara Veneta questa mattina con un'auto finita nell'Adige, un uomo che si trovava nell'auto è morto, lo vediamo dal sito del Mattino di Padova. La notizia in aggiornamento, quindi vedremo notizie più precise più tardi. Una tragedia dunque della strada e il padovano che era già stato colpito nelle scorse ore da un'altra tragedia, un incendio in un condominio e la morte di un'anziana signora. Guardate. La vittima si chiamava Angelina Favaro, aveva 84 anni, viveva da sola nell'alloggio al sesto e ultimo piano del condominio Il Civico 47 di via Baiardi, un complesso di edilizia residenziale che sorge accanto al centro commerciale La Corte. Sono stati i vicini i primi a tentare di soccorrerla, ad insospettirgli il fumo che iniziava ad uscire proprio dal portone della sua abitazione. Hanno tentato di abbattere la porta. I pompieri sono arrivati intorno alle 21. Quando sono riusciti ad entrare nell'appartamento per la donna però non c'era già più nulla da fare. L'anziana era bloccata nel bagno dove si era rifugiata e da lì è rimasta intrappolata. Le fiamme hanno invaso l'intero appartamento, il fumo aveva reso l'aria irrespirabile. Tutti gli inquilini si sono riversati in strada, gli appartamenti degli ultimi 3 piani sono stati fatti subito evacuare per sicurezza. Per loro il comune ha fatto allestire 2 alloggi nella casa a colori di via del Commissario. In via Baiardi intorno alle 22:30 sono arrivate anche le figlie di Angelina, Marta e Silvia. Le operazioni per lo spegnimento dell'incendio e la messa in sicurezza dell'immobile sono proseguite fino alle 23. L'incendio si sarebbe scatenato intorno alle 20, ma i soccorsi sono stati chiamati soltanto mezz'ora dopo. Fatali per la donna le esalazioni di fumo. Sul posto carabinieri e polizia locale. Le indagini sono in corso. Sempre dal Padovano un altro incendio, ma questa volta a Monselice, il servizio ancora di Anna De Roberto. Nella notte scorsa i pompieri sono intervenuti anche in via Torcello a Monselice, dove un incendio si è sprigionato all'interno di un appartamento. Le fiamme, inizialmente partite da un locale, hanno invaso l'intero appartamento, ma i soccorsi sono stati tempestivi. I vigili del fuoco sono arrivati da Abano ed Este con autoscale e 2 autopompe. L'allarme è arrivato alla centrale operativa del 115 nel cuore della notte. Per sicurezza sono stati evacuati 2 appartamenti. Un uomo è stato portato in ospedale, ma le sue condizioni non sono gravi. Sul posto sono arrivati anche i carabinieri. L'area è stata delimitata e le operazioni di spegnimento si sono concluse dopo circa 3 ore. E poi c'è l'inchiesta di Santa Maria di Sala, lo scandalo Tangenti. Tra domani e sabato gli interrogatori di garanzie dopo l'indagine condotta dai carabinieri che ha portato, come sapete, agli arresti domiciliari 6 persone tra funzionari pubblici e imprenditori. Continuano ad emergere altri dettagli. Una bolla di sapone che si risolverà. Cioè, in concreto, se lei va a vedere, viene contestato al sindaco di non essersi astenuto in relazione a tutta una serie di acquisti di mascherine. Ma manca in concreto da quale atto lui si avrebbe dovuto astenersi. È questo che manca nella costruzione della Procura di Venezia. Manca l'indicazione di quale atto egli avrebbe compiuto e dal quale avrebbe dovuto astenersi.
Il giro di mascherine scoperto dai carabinieri di Venezia, messo in piedi dall'ex sindaco di Santa Maria di Sala Nicola Fragomeni insieme al fratello, gestore della Fragomeni Group, finirà in una bolla di sapone, secondo il suo legale. Poi parliamo anche di acquisti di fatture per 488 euro, cioè stiamo parlando anche di cose veramente minime sostanzialmente. Quindi io credo che di questo reato eventualmente avrebbero dovuto rispondere tutti i pubblici amministratori d'Italia. Se andiamo a ripensare a quell'epoca in cui c'era questa ricerca spasmodica delle mascherine, penso che tutti quanti dovrebbero rispondere sostanzialmente. Ma per la procura in ballo non ci sarebbe solo la questione delle mascherine. A Fragomeni si contesta anche di aver sottratto buoni spesa Covid riservati alle famiglie in difficoltà. Una vicenda per cui sarebbe stata coinvolta anche la moglie. Secondo gli investigatori, infatti, l'ex primo cittadino si sarebbe appropriato di una cinquantina di buoni del valore di 10 euro ciascuno, per un totale di circa 500 euro, che avrebbe poi speso con la consorte nel Natale del 2021 in alcuni supermercati del Padovano e di Santa Maria di Sala, motivo per cui sarebbero entrambi indagati con l'accusa di peculato. Il GIP però non ha ritenuto che per questo reato fosse necessario emettere una misura cautelare. Intanto l'attesa è per venerdì e sabato, quando si svolgeranno gli interrogatori di garanzia. Ancora la cronaca, torniamo nella Marca perché è previsto per oggi, in queste ore, proprio in questo momento in Italia, il rientro della salma di Patrizio Billio, l'ex calciatore 48enne di Montebelluna, responsabile della Milan Academy a Kuwait City, stroncato da un infarto lunedì mentre giocava a padel con degli amici. Abbiamo raccontato in un nostro servizio. Ad attendere il triste rientro in aeroporto ci saranno il papà Daniele, la mamma Maria Augusta e il fratello Massimiliano. Subito dopo la salma sarà portata all'obitorio dell'ospedale di Montebelluna. I funerali sono stati fissati per sabato alle 10:30 nella chiesa di Musano di Trevignano, dove risiedono i genitori. Una tragedia che ha scosso la Marca, dove Biglio era molto conosciuto, e avete visto anche le immagini del messaggio che era arrivato, il tweet proprio del Milan, il cordoglio per la scomparsa dell'ex calciatore montebellunese che aveva militato nella sua carriera anche tra i rossoneri. Restiamo nella Marca per parlare di furti, è un'emergenza che resta. Se a Fara di Soligo la situazione si è calmata, diciamo così, è rientrato l'allarme anche grazie ai controlli speciali che sono stati effettuati e messi in campo in queste settimane, chiaramente i ladri si spostano in altre zone. Susegana particolarmente colpita, sentite. Sono entrati dalla finestra del bagno, hanno rotto il lucchetto e hanno provato in più punti a aprire la finestra. L'ondata di furti nella Marca non è ancora finita. L'ultimo episodio, ieri pomeriggio a Susegana, in via De Gasperi, dove una banda di ladri si è introdotta in un appartamento al piano terra di un residence. Porta d'ingresso barricate, scuri chiusi, un arroccamento che ha permesso alla banda di agire indisturbata. Ho provato a aprire la porta appena entrata da lavoro e ho sentito che qualcosa forzava e non riuscivo a aprirla perché c'era il mobiletto appoggiato davanti, e poi ho aperto la luce e mi sono ritrovata davanti a tutti gli altri mobili aperti e tutte le cose spostate. Ed è così che Luana, inquilina dell'appartamento, si è subito diretta verso la camera da letto, trovandosi di fronte a una porta forzata e spalancata, chiusa da lei a chiave prima di uscire, proprio per difenderla dai furti ormai dilaganti, almeno una decina a Susegana negli ultimi giorni. Sono andata avanti, sono andata in camera, ho visto i vestiti buttati sul letto, i cassetti aperti e hanno guardato un po' ovunque. E cosa hanno preso? Alla fine non hanno portato via niente, anche perché io non tenevo niente di valore in casa. Soldi non ne avevo, gioielli neanche, il computer non li hanno presi. Nessuna refurtiva, in casa dopo l'accaduto rimangono i danni, ma soprattutto tanta paura. Ha paura? Oddio, sì, un po' di paura ce l'ho. Adesso ho passato la notte dopo a saltare per ogni minimo rumore che sentivo praticamente. E se ci spostiamo a soli 20 km da Susegana, a Farra di Soligo, altro epicentro negli ultimi mesi di furti in abitazione, la situazione sembra essere rientrata dopo la richiesta del sindaco Mattia Perencin al prefetto di una sorveglianza integrata.
Devo dire che fortunatamente, incrocio le dita su questo, pare che ora la situazione si sia calmata. È stata fatta diversa attività preventiva, tra cui anche una serie di posti di blocco con delle attività coordinate da forze dell'ordine, da il battaglione Mestre che è stato messo a disposizione e inviato sul posto, così come poi anche dalla polizia locale. Noi tra l'altro abbiamo anche potenziato il servizio con le telecamere e abbiamo firmato anche con la prefettura il patto per la sicurezza urbana. Pochissimi istanti di pubblicità, poi di nuovo in diretta. È dal 2018 che si è avviato lungo la Valsugana uno studio per valutare le misure da intraprendere per cercare di arginare troppi incidenti stradali, anche con esito mortale, che si verificano puntualmente lungo una delle arterie più trafficate del territorio che collega Padovano al Trentino. Troppo spesso al centro delle cronache, ormai una cadenza impressionante. L'ultimo episodio in questo 25 gennaio con la morte del conducente dello scuolabus che si è scontrato contro un autobus di linea lungo l'SS 47 Valsugana tra Tezze e Cittadella. Solo lo scorso 15 novembre Suor Fernanda Maria Ferraro era stata travolta e uccisa da un tir in pieno centro a Rosà, ancora una volta lungo l'SS Valsugana. E questi sono solo gli ultimi 2 decessi accaduti su un'arteria definita da molti strada killer, dove i rettilinei invitano a schiacciare il piede sull'acceleratore nonostante i limiti di velocità, i numerosi autovelox che vengono installati di volta in volta, che però a poco servono. Chi quotidianamente percorre la 47 Valsugana è preoccupato. E le assicuro che se non sei svelto e veloce a venire fuori, insomma, il rischio è sempre alto. Valsugana osservata speciale tra Veneto e Trentino. Purtroppo però la lista dei morti lungo questa strada sembra non voglia fermarsi. Allora, il servizio di Vanessa Banzato e siamo rientrati in diretta parlando della Valsugana, parlando di una strada che è caratterizzata da diversi incidenti, e l'ultimo, lo ha ricordato proprio Vanessa, è l'incidente che abbiamo raccontato ieri, il tragico schianto tra il conducente 63enne di questo scuolabus che ha avuto un malore al volante e si è schiantato contro un pullman. È morto il guidatore, fortunatamente aveva da poco scaricato fatto scendere i bambini a scuola. Torniamo per un attimo sul Mattino di Padova, vi facciamo vedere anche questa immagine che troviamo nel sito del Mattino di Padova. Sull'altro incidente invece avvenuto questa mattina, finisce con l'auto nell'Adige ad Anguillara Veneto, è successo questa mattina, morto il conducente. Vedete le immagini, la foto insomma con il recupero dell'auto, la fuoriuscita all'altezza di Borgoforte, sul posto i vigili del fuoco, quindi un'altra tragedia della strada nel Padovano dopo quanto accaduto ieri a Cittadella. Fra pochissimo ci collegheremo anche con il nostro Filippo Fois e quindi andremo a Venezia, perché oggi è il giorno della cerimonia al ghetto di Venezia in occasione del giorno della memoria, quindi vedremo anche questo importante momento suggestivo e sempre toccante momento in cui si ricorda la Shoah. Prima però torniamo a parlare di giustizia e parliamo della elezione al vicepresidente del CSM, il Consiglio Superiore della Magistratura, di un veneto, l'avvocato veneto Fabio Pinelli, che appunto ieri è salito ai vertici, diciamo, del CSM come vicepresidente. Allora vediamo il servizio su Pinelli, vicepresidente del CSM. Vediamo se c'è. L'avvocato Pinelli, eccolo qua, vediamo Mattarella che lo nomina. Proclamo quindi eletto vicepresidente del Consiglio Superiore della Magistratura il consigliere Fabio Pinelli. È l'avvocato padovano Fabio Pinelli, nuovo vicepresidente del CSM, il Consiglio Superiore della Magistratura, indicato dal centrodestra, dalla Lega in particolare. Dopo un testa a testa con Roberto Romboli, costituzionalista indicato dal centrosinistra, Pinelli ha avuto la meglio alla terza votazione con 17 preferenze a 14. Pinelli.
Poi dopo l'elezione l'augurio del presidente Sergio Mattarella e il primo discorso di Pinelli, che vuole essere credibile e trasparente nell'interesse del Paese, con l'ispirazione del Presidente della Repubblica. Veramente onorato del gravosissimo incarico e ruolo che mi avete testé riconosciuto. È una grande emozione, mi rendo conto della gravosissima responsabilità. Orienterò ogni mio comportamento nell'interesse del Paese e con la guida e il faro del signor Presidente della Repubblica. Pinelli in passato ha difeso Luca Zaia nel processo sui PFAS, ma anche due noti leghisti come Siri e Morisi. Laureato a Milano, vive a Padova e nelle prime parole ha citato il giudice Rosario Livatino, che a soli 38 anni fu ucciso dalla mafia mentre, senza scorta, percorreva la strada che portava al Tribunale di Agrigento. Il tema della giustizia in primo piano in queste settimane, le polemiche anche con il ministro Nordio. Intanto da un paio di giorni l'Ordine degli Avvocati di Treviso ha un nuovo presidente e in questa intervista con Lina Paronetto parla di tanti temi: la crisi dell'avvocatura, il numero di cause sempre inferiori visti i costi e poi le conseguenze della riforma Cartabia. Diego Casonato, 65 anni, avvocato civilista, prende le redini dell'Ordine degli Avvocati di Treviso in un momento in cui la professione è in crisi e tanti sono i fronti aperti, a cominciare dall'eccessivo numero di professionisti nella Marca. Siamo oltre 2000 avvocati e le do solo un dato: io quando mi sono iscritto nel 1984, ero il numero 320. Non c'è lavoro per tutti e questo comporta uno scenario ben diverso da quello di un tempo. Una generalità di redditi più bassi e poi soprattutto il problema delle avvocate donne che mediamente hanno sempre il 50% del reddito rispetto agli avvocati maschi. Donne che guadagnano di meno, dovendosi dividere tra lavoro magari da casa e famiglia, un problema questo che bisogna cercare di risolvere, spiega il neopresidente, a cui si somma meno richiesta di prestazioni. Le cause sono diminuite perché le cause sono estremamente onerose, oggi come oggi, e quindi la gente, tante volte la giustizia, i diritti del cittadino vengono penalizzati anche da questo eccesso. Entro questi contorni si inserisce la riforma Cartabia che complica la vita anche agli avvocati, spiega Casonato. Si dovrà imbastire la causa, il processo civile, in tempi molto stretti, praticamente in 120 giorni. Questo renderà difficoltoso il lavoro per noi. Mi auguro che che l'avvocatura, i vertici dell'avvocatura intervengano anche con il Ministero per cercare di rendere possibile questo processo. Infine la situazione non facile a Palazzo di Giustizia a Treviso. Ci sono difficoltà per quello che riguarda, secondo me, gli uffici, perché magistrati ci sono, però gli uffici sono un po' sguarniti. Con la riforma Cartabia sono aumentate le competenze dei giudici di pace e questo, a mio avviso, è molto preoccupante, perché gli uffici dei giudici di pace sono ancora più scarni di quelli del tribunale e aumentando le competenze questo rischierà di infossare la giustizia. Allora così il nuovo presidente dell'Ordine degli Avvocati di Treviso. Intanto saluto e ringrazio i miei ospiti. Fra poco ci collegheremo anche con Filippo Fois alla cerimonia al Ghetto di Venezia per il Giorno della Memoria. Saluto e ringrazio per essere qui con noi il segretario del Partito Democratico della provincia di Treviso, Giovanni Zorzi. Buongiorno. Buongiorno e grazie per l'invito. E lo vedete, l'onorevole Gianangelo Boff della Lega, commissario della Lega a Treviso. Buongiorno. Buongiorno a voi e buongiorno anche ai telespettatori. Allora, visto che abbiamo sentito le parole dell'Ordine degli Avvocati di Treviso, insomma il tema della giustizia è un tema di cui si è parlato in questi giorni anche con le polemiche che ne sono seguite nei confronti del ministro Nordio. Tiriamo le fila di questa settimana di polemiche, Zorzi. C'è da intervenire o no sulle intercettazioni e in che modo? C'è da intervenire nei termini che c'è una legge fatta dall'allora ministro Orlando che deve essere applicata.
scagliarsi contro le intercettazioni e soprattutto togliere, come intende fare, adesso è da capire anche all'interno della maggioranza di governo come intendono muoversi, dalle intercettazioni, quelli che sono per tutti considerati reati spia, quindi corruzione e quant'altro, vuol dire sostanzialmente rendere inutile uno strumento che fino a prova contraria ha permesso anche il raggiungimento di importanti risultati da parte della magistratura in questi anni. Quindi quello che insomma mi sento di dire è che bisogna raccogliere con determinazione quelli che sono gli inviti che arrivano proprio dalla magistratura, cioè di applicare, dare piena applicazione alla legge Orlando che metteva dei limiti importanti alle intercettazioni, all'abuso delle intercettazioni, a quello che poi vediamo appunto sui giornali, le fughe di notizie. Boff, anche la Lega un po' in questi giorni è parsa frenare un po' le dichiarazioni di Nordio al Senato e alla Camera. Cosa dite? Allora, io le dichiarazioni di Nordio le ho sentite, per fortuna. In realtà cioè, il tema va contestualizzato. Nordio ha detto la cosa giusta, nel senso che nessuno vuole vietare che le intercettazioni vengano utilizzate, soprattutto nel caso di reati gravi come le infiltrazioni mafiose, eccetera, dove ci sono reati di corruzione. È giusto che ci siano le intercettazioni e nessuno, tantomeno Nordio, che arriva proprio da quell'ambiente, ha mai parlato di abolire le intercettazioni. È ovvio ed evidente che soprattutto negli ultimi anni, ma ormai è storia del nostro paese, che molto spesso, e l'abbiamo visto anche di recente, le intercettazioni vengano usate in modo strumentale e politico, che non è neanche una responsabilità, perché qua cioè, non ci si può scagliare contro la magistratura tout court e in generale, perché la magistratura fa il suo lavoro, però ci sono anche dei procedimenti per cui a un certo punto la documentazione viene messa agli atti e viene messa a disposizione di una platea di persone molto più vasta di quello che è l'organo inquirente e il giudice. E lì c'è il problema che si crea la fuga dell'intercettazione, per cui non esce tanto l'intercettazione di chi è intercettato perché si sta indagando su un reato, ma molte volte vengono coinvolte persone che con il fatto non c'entrano nulla e lì sinceramente la libertà delle persone e il fatto che le intercettazioni non possono essere usate strumentalmente per denigrare o a volte il problema grosso è la trascrizione delle intercettazioni, perché è ovvio che se noi dovessimo pubblicare tutte le telefonate che noi facciamo ed estrapolassimo da ogni singola conversazione delle parti di conversazione e poi puntini puntini puntini, è chiaro che potrebbe uscirne una comunicazione completamente diversa da quella che in realtà era. Quindi quello che si vuole andare a colpire a tutela di tutti i cittadini, e non si parla solo della politica, parliamo degli imprenditori, parliamo di tutti, è che le intercettazioni non vengano usate in modo strumentale o, fra virgolette, come strumento politico, e questo penso sia nell'interesse di tutti. Allora, ieri il passo indietro anche delle altre sigle, parliamo dei benzinai, parliamo del sciopero dei benzinai, un passo indietro anche per le sigle che avevano mantenuto, doveva essere anche oggi lo sciopero dei benzinai, o meglio la serrata dei benzinai, un passo indietro, però hanno specificato le sigle non per, certo grazie al governo, ma per venire incontro agli automobilisti che alla fine sono i più penalizzati. Ci chiediamo chi ha vinto questo braccio di ferro allora, tra benzinai e governo. Sappiamo per certo che gli unici a non vincere sono stati e sono tuttora gli automobilisti. Zorzi, cosa è successo dal vostro punto di vista e la situazione cambia o no? Ma dal nostro punto di vista è successa una cosa molto semplice. Il governo Meloni ha fatto una scelta politica, come è giusto che sia, insomma, legittima, cioè quella di togliere gli sconti sulle accise che erano stati introdotti col governo Draghi. Ripeto, una scelta politica, sappiamo benissimo che la coperta del bilancio statale è corta e quindi uno sconto sulle accise vale 1 miliardo di euro al mese. Ripeto, il governo Meloni ha deciso di togliere lo sconto sulle accise. Scelta politica, legittima, noi chiaramente la contestiamo perché obiettivamente c'era la possibilità di intervenire in altro modo, quindi non c'entra la questione della speculazione, il costo della benzina è il costo che c'è adesso, tolti via gli sconti, i famosi 30 centesimi, 12 centesimi a dicembre e i 18 centesimi adesso a gennaio, delle accise, punto. Prendiamo atto della scelta di responsabilità da parte delle sigle sindacali, effettivamente
qui non stiamo parlando di una situazione che riguarda pochi, ma appunto sappiamo insomma i pendolari, chi lavora, chi serve la macchina, quindi da questo punto di vista apprezziamo insomma la scelta di sospendere, di interrompere insomma lo sciopero. Il punto politico resta tutto sul tavolo e qui sarà chiaramente il governo che dovrà prendere una decisione. Dal nostro punto di vista, ripeto, magari piuttosto di fare 12 condoni, piuttosto di intervenire con determinati stanziamenti nella legge di bilancio, si poteva venire incontro a quella che comunque è un'esigenza che era sentita e che era stata messa anche nel programma di Giorgia Meloni, quella della sterilizzazione delle accise. Quindi notiamo insomma l'ennesima retromarcia di questo governo. Boff. Allora, tutto va contestualizzato. Allora, non è stato sbagliato lo sconto sulle accise fatto dal governo Draghi dei 30 centesimi, però ricordiamoci che eravamo in un contesto in cui, ad esempio, in altri paesi europei, in Germania, la benzina costava 2,20 euro alla pompa, quindi parlavamo di quel contesto in cui c'era l'impennata dei prezzi. Ricordiamoci anche che nella fase pre-Covid, cioè nella fase diciamo normale, i prezzi erano super giù quelli che noi abbiamo oggi alla pompa di benzina, quindi noi oggi siamo tornati a quelli che erano i prezzi di pre-pandemia, pre-crisi energetica, pre-Ucraina, pre. Quindi questi sono logicamente i valori. Analizzato questo, a un certo punto si è visto che con il calo dei prezzi dei carburanti, che non era più i 2,20 euro che venivano applicati in molti stati europei che non avevano applicato lo sconto sulle accise, si ritornava a dei valori che erano pressoché normali. Dopodiché è ovvio che potesse costare meno la benzina, meglio per tutti, però diciamo non eravamo più in una situazione molto emergenziale, quindi giustifico anche il provvedimento preso da Draghi in quel momento là, era necessario, si doveva fare. Aveva dei costi enormi che non erano più sostenibili nella finanza pubblica e si è preferito optare per andare a finanziare, che è 2/3 della manovra di bilancio, in realtà va proprio incontro a quelli che sono i costi delle bollette, i costi per le aziende, perché rischiava di fermarsi un'intera filiera produttiva, cioè le varie filiere produttive, proprio per gli enormi costi energetici che c'erano sulla parte diciamo di forniture di energia elettrica. Quindi si è andato incontro alle famiglie, si è andato incontro alle imprese e, fra virgolette, c'è anche un provvedimento per gli autotrasportatori, perché all'interno della legge di bilancio ci sono comunque degli sconti previsti anche per gli autotrasportatori, quindi chi per lavoro usa il carburante. Ovvio che non si è voluto estendere quel provvedimento ad una platea larghissima, che poi, se vogliamo guardarla anche sotto il profilo sociale, prescindeva da quello che era il reddito della persona, per cui, fra virgolette, la ritengo anche un provvedimento che va verso l'equità, ma nel senso che se la coperta è corta cerchi di aiutare le persone e le realtà che in quel momento ne hanno più bisogno. Secondo voi cos'è che non ha convinto i gestori? No, allora, che in questo momento, come ho detto prima per la magistratura, cioè, il caso non può essere generalizzato, cioè la mela marcia c'è in ogni categoria e chi sbaglia può esserci in ogni categoria ma non va generalizzata. Allora, è sotto gli occhi di tutti noi, di chiunque di noi girasse per la strada, che magari in alcune situazioni trovavamo dei prezzi che erano incongrui rispetto alla media. Quindi è chiaro che qualcuno che magari ha cercato di giocare un po' c'è stato. Più che altro l'intento, presumo, del governo era quello di evitare che vi fossero delle speculazioni a livello di cartello, magari soprattutto per le grosse aziende produttrici, che non si creasse fondamentalmente un accordo, e si è chiesto alle autorità di vigilare su questo fatto. Questo non vuol dire scagliarsi contro il benzinaio, anche perché sappiamo benissimo tutti che i margini che poi il benzinaio alla pompa ha sul litro di benzina che vende sono talmente risibili, perché proprio ci sono queste grosse compagnie che poi gestiscono alla fin fine i prezzi e anche i distributori, per cui il margine è realmente poco. Quindi c'è stato qualcuno magari che se ne è approfittato, è giusto che chi deve fare le verifiche le faccia nell'interesse del consumatore, perché ricordiamoci che anche le associazioni di consumatori hanno sollevato segnalazioni rispetto al fatto che vi fossero delle incongruità sui prezzi. Quindi questo è un po', diciamo, la corretta narrazione di quello che è l'aumento del prezzo dell'energia. È ovvio che in questo momento dobbiamo anche stare attenti a quelli che sono gli equilibri di finanza pubblica e cercare di indirizzare il più possibile quelli che sono i provvedimenti che vadano a colpire realmente chi ne ha bisogno, le famiglie, i nostri
le nostre imprese, perché ricordiamoci che lì cioè noi possiamo decidere di abbassare di 1 grado la temperatura delle scuole, possiamo decidere se tenere accente o spente le luci, ma se noi abbiamo un macchinario all'interno di un'azienda che consuma tot kilowatt, cioè o lo spegniamo o lo lasciamo acceso e ha quel consumo, quindi dobbiamo anche buttare un occhio sul fatto che il nostro tessuto produttivo rimanga competitivo, perché altrimenti ne va dei posti di lavoro, ne va di realtà produttive che purtroppo per loro l'energia è un costo che non è comprimibile. Zorzi, resta il fatto che per esempio già stamattina almeno ci hanno segnalato già ulteriori aumenti alla pompa, insomma il problema resta e resterà, e dipende come si interviene sul problema dei costi insostenibili per chi va a fare benzina, per chi va a fare il pieno. Sì, intervengo rispetto a quello che ha detto Gianangelo, non siamo ai prezzi pre-pandemia. Cioè 1,80 e quasi 1,90 non è il costo alla pompa pre-pandemia. Eravamo a 1,50, 1,60, a volte siamo arrivati anche a 1,30. Il problema è che noi stiamo vivendo un momento in cui i costi del carburante sono aumentati con la coda della pandemia e con la guerra in Ucraina. Quindi finché c'è questa situazione di instabilità è evidente che noi dobbiamo attrezzarci per affrontare questa emergenza. Lo dobbiamo fare, io credo anche che quello che è stato fatto ad esempio col governo Draghi, in cui eravamo tra l'altro componenti sia il Partito Democratico che la Lega, sia stato un impegno significativo sia per quanto riguarda le accise sia per quanto riguarda tutti i contributi che sono stati stanziati per cercare di tamponare, per fare in modo che famiglie e imprese potessero in qualche maniera gestire questa situazione. Tra l'altro è vero che i 21 miliardi della legge di bilancio del governo Meloni altro non sono che la continuità di quelli che sono stati i provvedimenti assunti dal governo Draghi, perché di questo stiamo parlando. È chiaro che in questo momento serve un impegno importante. Detto questo, io credo che l'errore principale da parte del governo Meloni sia stato un errore anche di comunicazione, se vogliamo. Cioè è passato il messaggio per cui la colpa è della speculazione e in particolar modo di quei benzinai che ci speculano sopra, e quindi da qui capisco anche l'arrabbiatura dell'intera categoria. Anche l'obbligo di esporre il cartello col prezzo medio, che oltretutto avrebbe ulteriori costi anche per chi ha un distributore di benzina, e quindi poi sono costi che andrebbero a scaricarsi nuovamente sul carburante, è stato letto in questi termini e non funziona così. Non è che possiamo continuare finché sei all'opposizione poi anche prendertela coi poteri forti con i complotti internazionali. Quando sei al governo devi dare risposte alla gente, non puoi dire è colpa della speculazione, devi intervenire sul fatto che un automobilista che deve andare al lavoro, che deve andare a portare un parente all'ospedale è costretto a pagare in questo momento la benzina ben più di quello che era prima della pandemia. Questo è il tema, bisogna saper affrontare. Da parte nostra, ripeto, noi avremmo impostato la legge di bilancio in maniera diversa. Non siamo noi al governo, gli italiani hanno deciso che la maggioranza spettasse al centrodestra, e quindi dal nostro punto di vista è chiaro che noi attaccheremo con fermezza quelle che sono scelte che secondo noi risultano essere sbagliate per dare le risposte giuste agli italiani. Moff vuole replicare, ma velocissimo, che poi devo dare la linea a Venezia. Sarò rapido, cioè noi dobbiamo inserirci nel contesto, cioè se decontestualizziamo le cose tutto cambia e tutto si inverte. Ripeto, noi parliamo del governo Draghi che fece, se non erro, non vorrei dire una sciocchezza, 5 scostamenti di bilancio in tempi brevissimi, quindi ha avuto a disposizione una quantità di risorse veramente importantissima, stiamo parlando nell'ordine di qualche centinaio di miliardi, e quindi è ovvio che le manovre le fai di un certo tipo. Noi dobbiamo anche stare attenti agli equilibri di finanza pubblica, perché nel momento in cui il debito italiano dovesse andare in crisi probabilmente saremo costretti a fare manovre finanziarie semplicemente per pagare gli interessi sul debito pubblico, che a quel punto potrebbero schizzare alle stelle. Quindi comprendo anche la fermezza del nostro ministro Giorgetti che dice ok, nell'emergenza si sono fatti X numero di scostamenti, ora non possiamo andare avanti a scostamenti di bilancio perché rischiamo che poi le risorse che noi abbiamo dobbiamo utilizzarle semplicemente per pagare gli interessi, che sarebbe un danno infinito per il Paese. Quindi dobbiamo cercare di tenere in equilibrio i conti, così come ci indica anche, come ci indicano anche i mercati, e cercare di andare incontro il più possibile alla gente
e sperare che questa situazione pian pianino vada a risolversi, probabilmente anche i costi energetici, le proiezioni dicono che nel medio periodo dovrebbero ricominciare a scendere, quindi ritornare verso una situazione di normalità. Allora, consentitemi di collegarmi per un attimo con Venezia, il nostro Filippo Fois, perché un'oretta fa circa è andata in scena la cerimonia al ghetto di Venezia in occasione del giorno della memoria che è domani, insomma oggi la cerimonia come ogni anno. Il nostro Filippo Fois l'ha seguita. Buongiorno Filippo. Buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. Ci troviamo al ghetto, ci troviamo proprio di fronte al monumento in cui appunto un'oretta fa si è svolta la cerimonia alla quale hanno partecipato il rabbino di Venezia Alberto Sermoneta, il presidente della regione Luca Zaia e il presidente della comunità ebraica di Venezia Dario Calimani. Tutti hanno detto questo non è un gesto vuoto, non è un gesto meccanico quello che stiamo facendo, stiamo ricordando 6 milioni di persone che sono state uccise nel corso della seconda guerra mondiale, 6 milioni di innocenti che sono stati deportati in campi di sterminio e ci troviamo proprio in un luogo, il ghetto di Venezia, in cui nel 1943 c'è stato un rastrellamento, sono 254 gli ebrei veneziani che furono internati nei campi di sterminio, solamente 8 sono ritornati a casa. I nomi degli altri sono alle mie spalle nel monumento in cui si è svolta la cerimonia. Che non si tratti di un gesto vuoto poi l'hanno dimostrato anche i discorsi che sono stati fatti dopo un momento di raccoglimento. Il presidente della comunità ebraica di Venezia, infatti Dario Calimani, qualche giorno fa prendendo la parola durante una manifestazione al Teatro La Fenice, aveva contestato il fatto che in Italia non si siano ancora fatti del tutto i conti con quello che è stato il nostro passato, un passato che ci chiama ancora in causa perché ha detto non si può parlare di deportazione di Shoah senza parlare di fascismo. Sono stati degli italiani, dei fascisti che ci hanno preso, ci hanno prelevato e ci hanno consegnato ai tedeschi che poi ci hanno portato in un campo di sterminio. Questo ha aperto poi un dibattito a cui ha risposto tra gli altri anche l'onorevole Raffaele Speranzona di Fratelli d'Italia, ex consigliere regionale di Mestre, il quale ha detto il presidente della comunità ebraica parla come il segretario del Partito Comunista, oramai è ora di andare oltre queste polemiche. Naturalmente questo ha scatenato un dibattito molto acceso. Qui oramai non è rimasto quasi più nessuno, però noi abbiamo chiesto a Luca Spavanetto, che era tra i consiglieri regionali che hanno partecipato a questa cerimonia ed è anche coordinatore provinciale per Venezia di Fratelli d'Italia, di attenderci cortesemente un istante anche per dire la sua su quello che ha detto Speranzon e su quello che ha detto il presidente della comunità ebraica di Venezia. Ma allora, intanto la testimonianza è fatta con la presenza e noi come gruppo consigliare regionale siamo presenti oggi come siamo sempre stati presenti anche nel passato. Penso che parli quello che noi facciamo quotidianamente nelle amministrazioni, quindi in Consiglio regionale, in Città metropolitana e nei comuni che amministriamo. Con la comunità ebraica non ci sono mai stati problemi da parte dei nostri amministratori, da parte di chi governa, rispondiamo per le azioni che noi facciamo, non abbiamo pregiudizi e le polemiche sono inutili soprattutto in questi giorni, oggi, soprattutto domani che è la giornata della memoria ed è quella più importante. E naturalmente la memoria va rispettata tutti i giorni, come noi facciamo. Ieri in sesta commissione abbiamo audito le diverse associazioni, i rabbini capi e altri rappresentanti delle comunità ebraiche, eravamo presenti, siamo sempre stati presenti e quindi voglio dire che la polemica è solo una polemica sterile e fine a se stessa. Naturalmente il vice capogruppo vicario del Senato Raffaele Speranzon ha risposto per le rime a quella che è stato un duro attacco e anche inutile in una celebrazione che vedeva tra l'altro il mondo politico pienamente d'accordo sul giorno della memoria e quindi lì insomma rispediamo al mittente le polemiche. Sì, ma c'è una certa leggerezza almeno in alcuni esponenti del suo partito ad affrontare quello che è stato il nostro passato, l'esposizione di busti di Mussolini e soprattutto sostiene il presidente della comunità ebraica non si può non parlare di deportazione e di Shoah senza parlare di fascismo perché quello c'era all'epoca. Certamente, ma io penso che tutti i rappresentanti istituzionali che noi oggi abbiamo, e quindi parto da quello più soggetto a questa critica che è stato il Presidente del Senato La Russa, penso abbia dimostrato nella sua storia quanto è il rispetto e il rapporto che poi c'è stato con la comunità ebraica. Il Presidente Meloni poi i rapporti che ha con Israele lo dimostra e quindi voglio dire, ripeto, sono polemiche inutili e noi con questo abbiamo già fatto i conti con la storia perché parliamo per le azioni che stiamo facendo, per il governo che stiamo attuando, per le azioni quotidiane culturali
mentali piuttosto di scelte, e quindi non c'è alcun pericolo sotto questo punto di vista, anzi lo dimostriamo con i fatti però e non con le parole. Bene, ringraziamo Luca Spavanetto di Fratelli d'Italia. Naturalmente nel corso dei nostri telegiornali questa sera avrete modo di ascoltare tutti gli interventi che si sono susseguiti nel corso di questa mattinata piuttosto intensa al ghetto di Venezia. Nicola, se non ci sono domande ti restituirei la linea. Grazie a Filippo Fois, grazie al tuo ospite, però commentiamo subito insomma anche questa polemica. Zorzi, è così difficile fare i conti col passato? Qualche giorno fa ho letto una dichiarazione della senatrice a vita Liliana Segre che diceva che adesso siamo in una fase critica per continuare a coltivare il ricordo di quello che è successo, nel senso che i testimoni, quelli che hanno vissuto quella tragica esperienza, invecchiano, stanno scomparendo, no? per anzianità. E il rischio è che col tempo, quello, dice Della Segre, quello che è stata la Shoah si riduca a una riga nei libri di storia. Ecco, noi dobbiamo evitare che questo accada e quindi credo che da questo punto di vista le scuole siano assolutamente, devono essere in prima linea per tenere viva la memoria di quello che è successo. Una giornata all'anno probabilmente non basta, bisogna che questo ricordo, quello che è stata anche, diciamo, l'esperienza e i significati storici continuino a essere coltivati continuativamente nell'arco di quella che è la crescita formativa di una persona, perché deve essere proprio uno di quei pilastri oltre i quali non si deve andare. Riguardo invece a quest'ultimo scambio tra Speranzone e Calimani, Calimani ha fatto presente un dato storico inoppugnabile, cioè che il regime fascista è stato connivente, complice con quella che è stata la Shoah. Qualcuno mi deve dire che è vero il contrario, perché, ripeto, è un dato storico. E allora io mi chiedo, auspico che questa ambiguità di fondo che ci stiamo portando appresso da praticamente il momento in cui Fratelli d'Italia ha iniziato a diventare un partito non più esiguo, ma addirittura un partito che adesso guida il governo italiano, un'ambiguità deve essere sciolta, perché allora gli esponenti di Fratelli d'Italia sono i primi a dire che loro non sono fascisti e che il fascismo non c'entra niente con loro, però quando si chiama in causa il fascismo, e ripeto, lo si chiama in causa per dei fatti storici, non per delle invenzioni o delle strumentalizzazioni, allora sono i primi, no, a fare polemica, sono i primi a rispondere piccati. Allora questa ambiguità deve finire, cioè, io capisco che stiamo parlando di fatti del passato, però purtroppo la storia, sappiamo, ha questa attitudine a ripresentarsi, quindi noi dobbiamo evitare che ciò riaccada. Alle porte d'Europa in questi mesi è in corso una guerra con dei massacri, deportazioni, eccetera, quindi quello che abbiamo vissuto con la Shoah purtroppo non possiamo dire che possiamo archiviarlo una volta per tutte. E di fronte ai dati storici io credo veramente non ci sia spazio per le polemiche, non si parla di polemiche sterili, si parla senz'altro di un'ambiguità di fondo che deve essere sciolta una volta per tutte. Allora, secondo me sono importantissime queste giornate del ricordo, perché noi viviamo un problema. Noi viviamo il problema che noi siamo una generazione intera, forse già 2 generazioni, che non hanno visto un conflitto, che non hanno visto una guerra, che non hanno visto le tragedie che queste cose si portano dietro e gli strascici che ci sono. E quindi è importante ricordare. Quando noi parliamo del periodo del fascismo, io capisco che in 20 anni di storia del Paese qualche cosa di positivo ci possa essere anche stato, però le leggi razziali, l'adesione alle leggi razziali cancella tutto, anche tutto quello che è stato fatto, nel senso che la gravità di aderire, di non ripudiare un provvedimento di questo tipo è già un elemento di condanna tout court per tutto ciò che è successo, nel senso che io qui sono molto radicale, nel senso che quando noi vediamo poi cosa è successo non c'è giustificazione. Quindi, però direi che quella è storia del nostro Paese, storia che dobbiamo ricordare per che non si ripeta, ma poi associare l'azione politica, cioè io giudicherei le persone da quello che fanno e attualmente, fra virgolette, non vedo rischi di questo tipo. Dobbiamo però rimanere sempre vigili e attenti nel condannare qualsiasi tipo di apologia verso quel periodo storico che va assolutamente condannato, a mio avviso, cioè non ci sono scuse
senza se e senza ma. Dico un'altra cosa, molte volte, proprio perché noi la guerra non l'abbiamo vissuta, a volte ci esprimiamo dei giudizi, ci facciamo delle considerazioni, e lo dico a me stesso. Io ad esempio facevo delle valutazioni su quella che era la guerra in Ucraina inizialmente, pensando all'impatto che aveva sulla mia vita, cioè l'aumento del costo dell'energia, la chiusura del gas dalla Russia, eccetera. Poi mi capitò un giorno di parlare con 2 semplici muratori ucraini che nel giro di 10 minuti mi hanno completamente seduto a terra e disarmato, quando loro mi hanno raccontato cosa stava succedendo nel loro paese, cosa stava succedendo ai loro familiari, cosa stava succedendo in quel paese ai loro cari. E quando io ho ascoltato quei racconti, io ho detto: non c'è nessun sacrificio che noi dobbiamo sostenere nel nostro paese che ci faccia rinunciare alla tutela di quelle persone, perché stiamo parlando di atti efferati, stiamo parlando di diritti umani, stiamo parlando di persone che stanno soffrendo, bambini, donne, e di fronte a questo, per qualsiasi motivo, se noi ci giriamo dall'altra parte, se noi pensiamo che qualcosa venga prima di questo, allora abdichiamo a quelli che sono i diritti della libertà, i diritti costituzionali, i diritti della persona, allora snaturiamo quella che è la nostra civiltà occidentale. E qui è un argomento sul quale noi dobbiamo tenere sempre barra dritta, e quando ci sono queste situazioni a volte dobbiamo mettere in secondo piano quello che è il nostro interesse personale di quel momento e pensare ai fondamentali, perché ripeto, quando queste cose qua succedevano nel nostro paese, per fortuna qualcuno è venuto a salvarci e per fortuna qualcuno ha messo prima i valori fondamentali rispetto alle vittime del proprio popolo. Se pensiamo quanti americani sono morti in Europa, cioè gli americani potevano fregarsene altamente di quello che stava succedendo in Europa, però sono morti soldati americani nella seconda guerra mondiale proprio per difendere quei valori di libertà e uguaglianza e di umanità. E su questo dobbiamo sempre essere vigili. Se lei ha accennato alla guerra in Ucraina, c'è forse un capitolo nuovo che ora si apre perché la decisione di inviare i carri armati, lo fanno gli Stati Uniti e lo fa la Germania, che ha deciso appunto di inviare i carri armati, e la reazione di Mosca è la seguente: questo è il coinvolgimento diretto dell'Occidente. Quindi parole che potrebbero precludere a qualcos'altro. Allora Zorzi, siamo in una fase nuova, è una fase che la preoccupa, era inevitabile che accadesse perché non si poteva, cioè che questo sostegno anche concreto arrivasse? La Russia chiede stizzita cosa ci fanno armi NATO in Ucraina. Credo che la domanda sia invece da rivolgere a loro: cosa ci fanno armi russe in Ucraina. Cioè noi siamo di fronte a quello che è un'invasione criminale, una violazione del diritto internazionale. Io capisco perfettamente, perché anche all'interno del nostro partito c'è una componente che fa riferimento a una cultura nobilissima del pacifismo integrale di matrice cattolica, che spinge per una trattativa, per aprire la via diplomatica, e chiaramente è un'ambizione che coltivo anch'io. Ci mancherebbe altro che le armi tacciano e possano finalmente aprirsi i negoziati. Prima della pace in Ucraina c'è da difendere, come diceva anche Gianangelo, la vita delle persone. In questo momento, se non si mette il popolo ucraino nelle condizioni di difendersi da quella che è appunto un'aggressione efferata da parte dell'esercito russo, il rischio è che non ci sia più una pace, non ci sia neanche più un'Ucraina. E quindi la scelta dolorosissima, perché mi rendo conto poi anche dal punto di vista evocativo, simbolico, si parlava prima della Shoah e quindi della Seconda Guerra Mondiale, ma l'idea che la Germania inizi a fornire, no, di armi, che ci siano forniture belliche tedesche al confine orientale, è chiaro che ci fa tornare indietro. Porta la memoria, certo. Esatto, e quando la Germania si muove sul piano militare, purtroppo nel Novecento abbiamo visto cosa è successo. È una scelta dolorosissima che andava fatta, perché queste armi, questi carri armati servono al popolo ucraino, perché quello che abbiamo visto negli ultimi mesi di controffensiva
il massacro di Soledar, eccetera, dimostra che se noi non mettiamo, ripeto, il popolo ucraino nelle condizioni di difendere la propria libertà, il rischio è che venga spazzato via dalla violenza dell'esercito russo. E quindi da questo punto di vista credo che si sia fatta la scelta più giusta, quella di, ripeto, mettere il popolo ucraino nelle condizioni di difendersi e di resistere. Le parole di Dmitry Peskov, precise, il portavoce del Cremlino, alle 10:10 di stamane ha detto coinvolgimento diretto dell'Occidente in Ucraina. Quindi non più solo un sostegno, ma un coinvolgimento diretto. Però qui ci fu una relazione anche precisa e puntuale da parte del Ministro della Difesa proprio in aula che mi illuminò anche rispetto ad alcuni aspetti e alcuni luoghi comuni che sentiamo. Allora, l'Italia ripudia la guerra, questo lo dice la Costituzione. L'Italia ha un Ministero della Difesa, non ha un Ministero della Guerra, cioè l'Italia può solo difendersi e aiutare a difendersi. Cioè quando noi parliamo dei missili inviati dei missili antimissile inviati in Ucraina, e noi sentiamo che erano andati a segno 5 missili russi, eccetera, ma i missili lanciati erano 65. Se non ci fossero stati i missili che consentivano agli ucraini di difendersi, i 65 missili sarebbero andati a segno con vittime. Quindi ne sono andati a segno 5 solo perché noi li abbiamo aiutati a difendersi. Attualmente l'Occidente sta aiutando l'Ucraina a difendersi. Noi non abbiamo notizie di armi ucraine o di armi occidentali su suolo russo. Noi abbiamo notizie di armi russe su suolo ucraino. Di questo abbiamo notizia. Quindi attenzione a generalizzare. Noi stiamo aiutando il popolo russo a difendersi. Non c'è un solo soldato occidentale in suolo ucraino che stia combattendo. Sono gli ucraini che stanno combattendo per difendere la loro terra, il loro territorio, che fino a poco tempo fa era e lo è ancora lo Stato dell'Ucraina, e ci vivono gli ucraini. E stiamo aiutando solo questo popolo a difendersi, cioè non c'è nessuna azione da parte dell'Occidente volta ad attaccare o armi su suolo russo. C'è semplicemente il fatto che l'Occidente sta aiutando l'Ucraina a potersi difendere e tutti gli armamenti inviati sono volti a questo. Difatti non ho notizia di invasione da parte dell'Ucraina di suolo russo. Ho notizia invece di invasione russa di suolo ucraino, quindi di questo stiamo parlando e proprio per il motivo che dicevo prima, attenzione perché anche qui è vero che può essere doloroso, è vero che può essere difficile, è vero che può arrivare a momenti di estrema tensione, però attenzione perché se ci giriamo dall'altra parte oggi, probabilmente ci gireremo dalla parte anche domani e anche dopodomani e ci sono delle situazioni a livello internazionale in cui non ci si può girare dall'altra parte. Bisogna essere fermi, bisogna avere la coerenza e la correttezza che ci viene data come insegnamento dai nostri principi costituzionali. Quindi nel momento in cui succedono determinate cose vi sono dei momenti, forse i nostri nonni le hanno provate, perché i nostri nonni che erano al fronte, molti hanno sacrificato la loro vita, non la benzina un po' più cara o il gas che costa un po' di più, hanno sacrificato la vita per dei valori, per gli ideali, per dei principi. Ora noi siamo chiamati a dei sacrifici perché sta succedendo questo, però non ci possiamo voltare dall'altra parte perché altrimenti si creerebbe un precedente, oltre al fatto di tutelare la legittima istanza dei cittadini ucraini di vivere liberamente sul proprio suolo, però se abdicassimo a questo probabilmente dovremmo poi spiegare come mai dovremmo dire ma perché allora gli americani durante la seconda guerra mondiale sono venuti a salvarci, perché qualcuno è intervenuto in Europa perché ci liberassimo dal regime del nazismo e noi siamo portati a fare la stessa cosa verso il popolo ucraino in questo momento.
Allora, torniamo a temi più vicini a noi, anche se questo è un tema ovviamente che è vicino a noi per forza. Volevo sentire un vostro commento su una cosa di cui si discute proprio in queste ore, in questi giorni. Il ministro dell'istruzione Valditara, un altro ministro che è un po' così nel mirino, insieme a Nordio in queste settimane, ha parlato dei prof, ha parlato di scuola e ha parlato di questa ipotesi di stipendi differenziati ai professori in base al carovita. Ovviamente c'è stata una sollevazione da parte del Sud, insomma, perché ci sarebbe una differenziazione notevole nord-sud. Ha detto tante altre cose, per carità, ha detto anche che per esempio i prof di matematica devono essere pagati di più, insomma ha detto un sacco di cose, ma questo chiaramente è una cosa di cui si sta dibattendo. Allora ripartiamo da qui. Il tema scuola è un tema fondamentale. Anche sull'edilizia scolastica ce ne sarebbe da dire. Abbiamo avuto anche a Oderzo una situazione particolare che vi racconteremo anche oggi sulla questione della sicurezza nelle scuole. Ma vediamo ai prof, questa differenziazione come la recepisce lei, Zorzi? Noi partiamo dal presupposto che i nostri docenti, insegnanti sono i meno pagati in Europa. Partiamo da questo dato. Infatti come Partito Democratico avevamo proposto nella campagna elettorale per le politiche l'impegno ad aumentare lo stipendio degli insegnanti. Che questo governo ha fatto. Bene, e detto sì, il controcanto di Boff. È un maestro del controcanto. Boff. Detto questo, no, per carità, il tema qual è? Che io credo che sia una questione salariale, senz'altro, come in generale per l'economia del nostro paese, per tutti i lavoratori. C'è una questione che riguarda l'attenzione per la scuola. Valditara credo che la stia interpretando in maniera un po' contraddittoria, anche con queste uscite. Con la scuola secondo me c'è poco da scherzare, nel senso che la situazione attuale dell'intero sistema scolastico italiano è una situazione estremamente problematica. Le scuole sono il luogo dove si formano gli adulti di domani, dove si fa integrazione e gli insegnanti hanno una funzione che magari ai tempi nostri, guardo anche Gianangelo, probabilmente non avevano, per la complessità della società in cui ci troviamo, e quindi è giusto che agli insegnanti venga riconosciuto chiaramente sia dal punto di vista economico sia dal punto di vista sociale più che altro, perché io sento ancora tanti dire ma gli insegnanti lavorano solo la mattina, i famosi 3 mesi di ferie. In realtà non è così, perché questo è indice di una scarsa riconoscibilità della funzione sociale della scuola. La scuola è al pari, per noi, il Partito Democratico, al pari della sanità, e quindi istruzione e salute sono i 2 perni su cui si costruisce la società del futuro. Senza questi 2 perni il rischio è di una società che non funziona. E quindi sulla scuola io credo che gli insegnanti debbano essere assolutamente riconosciuti nel loro ruolo. Non sto qui a entrare nel merito della proposta di Valditara sul tema del carovita. Io credo che sia importante che lo stipendio degli insegnanti italiani sia messo in media con quello dei colleghi europei. E poi c'è la questione, giustamente l'ha detta lei, sul tema dell'edilizia scolastica e di tutto quello che è il contesto in cui si trova a operare la scuola. Io credo che veramente sia necessario intervenire. Purtroppo c'è un'altra questione che è collaterale a tutto questo, ed è la questione che viviamo qui nella nostra provincia del cosiddetto inverno demografico. Noi abbiamo il rischio concreto, lo stiamo vivendo nei comuni, di scuole che chiudono perché non ci sono i bambini, parlo soprattutto delle scuole dell'infanzia, elementari, medie, eccetera. E questo non va bene, perché è un impoverimento di quella che è la comunità. Noi dobbiamo lavorare sulla scuola anche in funzione di questo. Sono ad esempio personalmente contrario alla logica degli accorpamenti tra istituti. Io credo che sia invece molto più utile lavorare su poli educativi che tengano insieme anche diversi livelli di istruzione, in modo comunque da mantenere il presidio nel comune, nella propria comunità, perché un comune senza scuola è un comune che si impoverisce inevitabilmente, e quindi su questo io credo che bisogna mettere la massima attenzione, oltre al fatto che poi i comuni devono anche gestire, ma attenzione, parlo di comuni ma per intendere anche un altro aspetto importante nel nostro territorio, che sono anche le scuole paritarie, le parrocchie e quant'altro, cioè poi si trovano con situazioni che, ad esempio, edifici che devono essere riutilizzati. Ecco, bisogna porre massima attenzione al tema della scuola. Secondo me Valditara in questo momento non è che l'abbia posta nella maniera più giusta e più efficace. Boh.
Allora, partiamo dall'inizio. Su quello che è lo stipendio degli insegnanti, vorrei ricordare che il primo governo che dopo 10 anni ha rinnovato il contratto dei docenti è stato proprio il nostro governo, e è stato finalmente riconosciuto retroattivamente anche quel legittimo rinnovo contrattuale che spettava agli insegnanti, che loro aspettavano da 10 anni. Questo governo l'ha fatto, quindi l'impegno in questa direzione c'è stato. Vorrei dire un'altra cosa relativamente alle affermazioni del ministro Valditara. Attenzione che questo non è un problema nord-sud, lo stiamo dipingendo come un problema nord-sud, come se noi dovessimo sottopagare gli insegnanti del sud e sovrappagare gli insegnanti del nord. Non è questo il tema. Il tema della modularità dello stipendio degli insegnanti è un tema che anche qui solo sui nostri territori. Se noi pensiamo che un insegnante faccia l'insegnante a Cortina piuttosto che a Tarzo, è chiaro che gli affitti a Cortina, la possibilità di vivere a Cortina ha dei costi nettamente superiori, tant'è che ci sono problemi proprio nelle zone montane, perché nessun insegnante, come anche i medici, non vogliono prendere cattedra o sede in quei luoghi, perché hanno dei costi per viverci che sono nettamente superiori, dei costi di riscaldamento, dei costi per trovare gli alloggi, e quindi proprio per andare incontro a quelle che sono le esigenze, che poi sono anche le esigenze dei sindaci, che si trovano ad avere le scuole senza insegnanti, che si trovano ad avere difficoltà a approvvigionarsi di medici, noi dobbiamo ragionare e cercare di trovare una soluzione, e questo è l'intento del ministro Valditara, è cercare di capire il contesto in cui si manda a lavorare un insegnante e cercare di fare in modo che quell'insegnante poi possa vivere dignitosamente e non sia costretto a chiedere la mobilità dopo pochi mesi dall'aver ottenuto la cattedra, perché lì non riesce a viverci con i soldi che prende. Quindi questo ma è un problema che ce l'abbiamo anche noi qui, cioè c'è la difficoltà di trovare insegnanti che siano disposti a spostarsi nelle zone in cui c'è poca natalità, nelle zone in cui i costi degli affitti sono più alti, perché magari ci sono località turistiche, sono località di grido, e comunque lì ci sono le scuole perché ci sono cittadini che abitano, e quindi bisogna consentire agli insegnanti nel luogo dove esercitano la propria professione di poterci permanere, di poter continuare la loro attività, anche per dare una continuità. Questo. Per quanto riguarda l'edilizia scolastica, noi non dobbiamo prendere consapevolezza che noi come Stato, come regioni, come comuni, dobbiamo erogare i servizi ai nostri cittadini. I servizi sono erogati sulla base delle esigenze e dei bisogni. È chiaro che noi dobbiamo fare tutto ciò che è nelle nostre possibilità per salvaguardare il territorio, e lo dice un sindaco che a dicembre dell'anno scorso ha chiuso una scuola. Una scuola elementare, pur avendo un istituto, un'altra scuola nel proprio comune. Però dobbiamo anche avere la responsabilità e la consapevolezza che di fronte a un calo demografico che possiamo cercare di combattere con i provvedimenti che porteremo avanti per la famiglia, eccetera, però logicamente non si inverte in un anno il problema. Dobbiamo capire anche che se non abbiamo gli alunni per riempire la scuola, dobbiamo cercare di razionalizzare e cercare nelle scuole che abbiamo di dare il miglior servizio, tant'è che noi abbiamo cercato di puntare sull'efficientamento energetico, su una scuola adeguata sismicamente sotto il profilo antincendio, cioè una scuola all'avanguardia. Abbiamo rinunciato a una scuola, però gli alunni che poi vanno nella scuola che è stata sistemata hanno una scuola all'avanguardia, altrimenti rischiamo di avere un rivolo di inefficienza che poi non ci consente in realtà di dare quelle risposte che servono dove servono. Quindi dobbiamo avere anche il coraggio da amministratori, ove si renda necessario, e questo l'abbiamo fatto a quattro mani con il provveditorato, con il preside, con i genitori, che hanno capito l'esigenza di dover, fra virgolette, trovare una soluzione. È chiaro che non è un concetto generale, però neanche non possiamo pretendere di avere sempre meno bambini e di avere sempre più scuole. Dobbiamo cercare di razionalizzare, salvaguardando il più possibile i territori, e però cercando di dare il meglio dove noi poi concentriamo i nostri sforzi. Secondo me questa è una visione responsabile anche proprio per il servizio che poi noi diamo ai nostri studenti, perché poi alla fin fine l'importante non è che una scuola sia a 1 chilometro o a 5 chilometri, l'importante è che la scuola non cada sulla testa ai nostri bambini e che sia sicura e che ricevano all'interno di quella scuola un buon insegnamento. Questo è l'obiettivo che si pone il pubblico verso il servizio dato al cittadino.
Veniamo alla politica, sono gli ultimi 10 minuti, la politica in senso stretto. Allora si torna a parlare di questa proposta, di questa possibilità suggestiva dell'eliminazione del tetto secondo mandato consecutivo per i presidenti di regione. È una proposta che è stata portata dalla Conferenza delle Regioni, quindi trasversale, proposta di emendamento per modificare l'articolo 2,1 della legge 165/2004, sostanzialmente la norma in questione che si chiede venga modificata fissa la non immediata rieleggibilità allo scadere del secondo mandato consecutivo del Presidente della Giunta regionale. Come potrebbe impattare sul Veneto questo? Potrebbe impattare perché è vero che Zaia, che sarebbe al quarto mandato consecutivo, ma di fatto la legge regionale in questione aveva fissato questa norma non contando il primo mandato dal 2010 al 2015. C'era una questione molto tecnica, ma di fatto questo via libera, se passasse questa proposta, che ripeto è chiesta anche da altre forze politiche, perché è una cosa che riguarderebbe ad esempio Vincenzo De Luca per il PD in Campania, potrebbe aprire questa ipotesi di una Zaia che può ricandidarsi nuovamente alla guida del Veneto. Questo come cambierebbe lo scenario per voi, politicamente parlando? Un 2025 ancora con uno Zaia presidente? Ma era francamente una delle ipotesi che stavano sul tavolo, cioè di questa Quindi possibilità. avete già inquadrato questa possibilità? Di questa possibilità qui se ne parlava. È chiaro che poi, essendo una proposta trasversale può anche avere un suo seguito. Io sono personalmente contrario a questo tipo di mandati che diventano alla stregua di satrapie, no? Cioè di 20 anni con lo stesso governatore, francamente. Democrazia, gente. Certo. Dopodiché c'è un tema, insomma, che credo che, per carità, poi se decidono in questi termini noi siamo comunque attrezzati, nel senso che, ripeto, in 20 anni l'elettore ha la capacità e la possibilità di maturare una sua idea su quella che è la necessità anche di un cambiamento in un senso o nell'altro. Non sto portando acqua al mulino del centrosinistra, dico semplicemente che arriva il momento in cui l'elettore chiede anche, va bene la continuità, la stabilità, ma c'è il momento in cui c'è anche la necessità di portare aria nuova. Da questo punto di vista, ripeto, quello che succederà nel 2025 è ancora tutto da scrivere, compreso anche questo passaggio normativo. Io ritengo che le condizioni perché il centrosinistra in Veneto possa finalmente essere protagonista di una nuova stagione ci siano, e lo dimostra quello che capisco che per Gianangelo possa sembrare al limite della lesa maestà, però quelli che sono dei limiti evidenti, soprattutto negli ultimi tempi, dell'operato di Zaia e della giunta regionale. Io non passa giorno che registriamo malumori, situazioni di disagio dei veneti nei confronti di alcuni temi chiave, primo fra tutti quello della sanità. Quindi noi quello che dobbiamo fare come opposizione attuale di centrosinistra a Zaia e al governo della regione del centrodestra è quello di mettere a sistema tutte queste critiche, capire le ragioni profonde, lo stiamo facendo insomma nel nostro operato quotidiano, e presentarci poi nel 2025 con una proposta di Veneto diverso da quello che è stato vissuto finora, un Veneto migliore. Se poi i veneti accettano di darci questa fiducia, bene, altrimenti vuol dire che si continuerà in questa continuità che rischia di peggiorare la situazione e le condizioni di vita di giorno in giorno, indipendentemente da quello che sarà il competitor, se ci sarà Luca Zaia, se ci sarà qualcun altro della Lega, qualcun altro di Fratelli d'Italia. Là sono valutazioni che fa il centrodestra. Noi dobbiamo partire con questa idea, cioè di lavorare per dare ai veneti una proposta nuova, diversa, migliore rispetto a quello che hanno vissuto finora.
un Luca Zaia candidato potrebbe essere più che altro andare di traverso a Fratelli d'Italia forse per il 2025, che magari spera di poter piazzare un candidato. Vabbè, queste sono considerazioni. Io sto sul piano tecnico, che secondo me è quello che magari ci consente di capire meglio la situazione. Cioè noi viviamo in un paese, attenzione, con tutto il rispetto dovuto sia in termini personali che istituzionali. Noi viviamo in un paese in cui potenzialmente, cioè non vi è nessuna norma che lo vieta, il fatto che uno possa fare per 4 volte di fila il Presidente della Repubblica. Non abbiamo nessuna norma che vieta, ad esempio, in Italia di fare il Ministro della Difesa, ruolo importantissimo per un Paese, per 5-6 legislature di fila. Non abbiamo nessuna norma in Italia che vieta a chi ricopre un ruolo come il mio di farlo per 5 volte di fila. Ci sono anche esempi. Non abbiamo nessuna norma in Italia che vieta a una persona di poter fare per 2, 3, 4 legislature di fila il Presidente del Consiglio. E sto parlando di ruoli apicali nel sistema diciamo repubblicano nostro, perché stiamo parlando del Presidente della Repubblica, Presidente del Consiglio, ministri, cioè persone che hanno ruoli importantissimi. Quindi ritengo che ove vi siano sistemi elettivi come quello del sindaco, come quello del governatore della regione, dove tu in realtà non è che voti un partito per cui dopo c'è un accordo e poi potrebbe essere Tizio piuttosto che Caio, no, tu voti direttamente quella persona. Quindi se quella persona è riconosciuta dai propri cittadini e i cittadini vanno a votare sapendo che quello sarà il governatore della regione, sapendo che quello sarà il sindaco del proprio paese, sapendo, speriamo anche che quello sarà il presidente della propria provincia, e speriamo che ritornino anche l'elezione diretta del presidente della provincia, a quel punto c'è la democrazia, c'è la massima espressione della democrazia, cioè i cittadini sanno che coalizione votano, ma non solo, sanno chi sarà il loro governatore. E quindi in questi casi trovo veramente assurdi che vengano posti i limiti, cioè che già il legislatore nella sua interpretazione pensi che ci possano essere delle distorsioni. Se ci sono delle distorsioni, quelle le comprendono i cittadini, le vedono i cittadini nei risultati. In realtà, cioè, le critiche, che sia un momento critico per tutto il sistema, vedi la pandemia, vedi la crisi energetica, eccetera, vedi la difficoltà di trovare medici, vedi tantissime difficoltà che però non ci sono solo in Veneto, sono in tutte le regioni d'Italia, è in tutta Italia che ci sono queste tipologie di problemi. Io posso dire, avendo anche ora una visione diciamo un po' più ampia di quella che è il mio paese, il Veneto o la provincia di Treviso, io dico che in realtà il Veneto è ancora la regione che, nonostante le difficoltà, riesce a dare le risposte migliori. Ci sono dei problemi? Sì, dei problemi possono esserci, ma sono gestiti sicuramente meglio che altrove. Ci sono magari regioni che le gestiscono bene come il Veneto? Sì, ci sono anche regioni che le gestiscono bene come il Veneto, ma che siamo in una situazione di problema lo sappiamo tutti e è generalizzata. Che il governatore Zaia le stia gestendo nel miglior modo possibile, di questo veramente ne è garanzia. Fra virgolette, la persona del governatore che conosco benissimo e so quanto a cuore ha i problemi dei propri cittadini, cioè noi abbiamo un governatore che risponde alle singole istanze del singolo problema della persona che si lamenta, per la quale lui si accerta se c'è stato un problema o non c'è stato un problema. Cioè, quanto sta a cuore il Veneto a Luca Zaia veramente è una garanzia anche per i veneti che qualsiasi tipo di problema ci sia, c'è sicuramente il massimo impegno e la massima volontà nell'andare a risolverlo e dare il miglior servizio e la miglior risposta ai propri cittadini. Di questo credo francamente i veneti possono essere confidenti in questo, perché sempre ho avuto questa percezione e mai ho avuto percezione del contrario, al di là che facciamo parte dello stesso partito, ma non è la questione. Mi faccia capire una cosa e poi siamo addirittura d'arrivo. Questa è un'ipotesi che considerate concreta oppure semplicemente una porta che resta aperta, o comunque come partito vi state già comunque strutturando per cercare un nuovo percorso? Cioè rimanete appesi a questa ipotesi oppure no? Adesso non lo so, cioè la decisione è nel 2025, è nelle mani soprattutto di chi poi dovrà candidarsi, quindi non so quali saranno le scelte o quali sono le idee del governatore Zaia in questo momento, starà lui poi deciderlo e al partito e alla
la coalizione decidere chi potrà essere il candidato. In linea di principio dico che non è corretto che vi siano posti dei limiti su quelle che sono le elezioni che poi individuano direttamente la persona e sono democratiche, e quindi fatta salva il fatto che devono essere democratiche, altrimenti ci sarebbero problemi ben peggiori. Se le elezioni sono democratiche e individuano direttamente la persona, il legislatore non può porre limiti alla volontà dei cittadini. L'ultimissima domanda che riguarda proprio strettamente il PD. Insomma, la settimana scorsa il primo incontro, diciamo, ufficiale, diciamo, con l'assemblea del PD di Giorgio De Nardi, quindi insomma il programma che si è compattato. Anche, diceva Antonella Tocchetto, quelle che potevano essere state un po' le discussioni interne al partito sono state portate in avanti. Succede sempre, è un po' come per le squadre di calcio, negli spogliatoi prima della partita si cerca di mettere a punto gli schemi, i giocatori da far schierare. Poi una volta che entri in campo si gioca come un'unica squadra e con un obiettivo ben chiaro. Quindi adesso la partita è ufficialmente iniziata e con Giorgio De Nardi candidato sindaco abbiamo uno schieramento di forze civiche, politiche molto ampio. Stiamo chiaramente adesso lavorando per affinare quelle che sono le proposte con cui ci presenteremo ai trevigiani e le persone da mettere in lista. Quindi da questo punto di vista c'è massimo entusiasmo e grande orgoglio per quello che è la sfida che abbiamo davanti, perché insomma sfidare un sindaco uscente come Mario Conte non è una questione di poco conto, sappiamo benissimo, ma dal nostro punto di vista sappiamo anche che con noi c'è insomma una potenzialità che è quella di riuscire a cogliere il senso dei trevigiani, di poter cambiare, di poter migliorare quello che è il contesto in cui vivono. Non è la sua provincia, ma glielo chiedo da esponente del PD. A Vicenza Possamai ha lanciato la sfida a Rucco ufficialmente. Sì, le amministrative di quest'anno, Treviso, Vicenza e San Donà, aggiungo, che è un altro centro importante della provincia di Venezia, sono tre piazze dove noi schieriamo dei candidati di assoluto livello e che faremo, grazie ai quali faremo la nostra corsa. Vicenza la situazione è diversa perché sappiamo quali che sono state insomma tutte le difficoltà dell'amministrazione uscente. Abbiamo candidato l'attuale capogruppo in Consiglio regionale, quindi una figura di assoluto valore, così come a San Donà la consigliera regionale Francesca Zottis. Quindi da questo punto di vista il Partito Democratico si è attrezzato per poter rispondere all'altezza e per cercare anche di ottenere i risultati e magari confermare i risultati ottenuti dal turno delle amministrative dell'anno scorso. Off, velocissimo proprio. Anche Vicenza è una partita interessante. A Vicenza è una partita interessante, conosco bene il sindaco Rucco e penso che abbia dato una buona risposta alla città, è una persona seria, capace, competente e quindi sono convinto che i vicentini poi sapranno anche riconoscere quello che è il lavoro fatto e l'impegno per la propria città da parte del sindaco. Parlando di Treviso, diciamo che è sotto gli occhi di tutti il grande lavoro fatto da Mario Conte e della sua squadra e poi diciamo che la visione che ha avuto Mario Conte della città di Treviso non si è limitata magari a posizioni politiche, ma è riuscito a interpretare anche la riqualificazione dei quartieri, la sensibilità verso il tema del sociale, la sensibilità verso il tema del green, dando anche dei segnali politici importanti. Ricordavo proprio in commissione come ad esempio a Treviso parlavamo delle plastiche, degli oggetti monouso, come Treviso, gli ho detto guardate che nella città di Treviso, io non abito a Treviso, ma nella città di Treviso c'è un'ordinanza apposta dove in tutte le conferenze pubbliche eccetera non ci sono bicchieri di plastica, bottiglie di plastica, ma c'è la caraffa di vetro e il bicchiere di vetro, che sono... Sembra poca cosa, però è un'immagine, è una sensibilità che Mario è riuscito a interpretare a 360 gradi sulla città. Quindi penso che e ho citato un esempio, ma poi i tanti lavori che sono stati fatti, l'esplosione culturale di Treviso che ha saputo organizzare eventi. Ricordiamoci la situazione del teatro, qual era prima e come siamo riusciti a prenderla in mano e a riqualificarla e a rianimarla. Cioè, è riuscito veramente a far rinascere la città a 360 gradi, quindi secondo me questo io Mario lo conosco e molto spesso l'ho visto anche molto provato e molto impegnato perché proprio ha a cuore la sua città, ha a cuore i propri cittadini e è H24 sul pezzo, è un nostro sindaco e so bene come lavorano i nostri sindaci, però dico che il grande impegno di Mario secondo me porterà buoni frutti perché come ripeto è un vero borgomastro
borgomastro e ha a cuore i propri cittadini. Mi piace questa definizione di borgomastro, è proprio una definizione alla boffa. Allora, è una definizione che mi diede Luca Zaia durante un'inaugurazione ancora in tempi come sindaco di Tarso. Come sindaco di Tarso. Allora, siamo in chiusura e siamo in ritardo. Allora, saluto e ringrazio l'onorevole Gianangelo Boff e anche Giovanni Zorzi. Ci sentiremo a brevissimo, anche perché proprio per questo, insomma, la campagna elettorale ormai si scalda e si infiamma. Adesso le previsioni del tempo, una velocissima pausa pubblicitaria e poi parleremo del 51esimo stormo di Istrana. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. Pressione in aumento, dunque tempo buono sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio di giovedì 26 gennaio. Sul Veneto tanto sole con cielo da sereno a poco nuvoloso. Qualche addensamento ma innocuo e precipitazioni assenti. Venti a tratti moderati da nord-est. Sulle Dolomiti permane un marcato pericolo di valanghe. Temperature minime in lieve calo, comprese tra -4 e 1 grado, massime invece tra i 3 e i 9 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo un ampio soleggiamento, lo vediamo dalla grafica, con cielo in prevalenza limpido, bora da moderata sostenuta sulla costa. Temperature minime intorno allo 0 o di poco inferiori, massime sui 6-7 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo qualche nube bassa al mattino, ma presto in dissolvimento, soleggiato a seguire. Temperature minime sotto 0, massime sui 7-10 gradi all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Rieccoci in diretta con la nostra prima edizione. Allora, ve lo dicevo prima della pubblicità, lo abbiamo conosciuto quando a settembre ha di fatto assunto il comando del 51esimo stormo di Istrana, ma per la prima volta oggi nei nostri studi, lo ringraziamo, è un vero piacere avere con noi il comandante del 51esimo stormo di Istrana, il colonnello Emanuele Chiadroni. Buongiorno. Buongiorno a voi. Grazie per essere con noi. Grazie dell'invito. Allora, lo dicevamo, a settembre più o meno, che giorno era, se lo ricorda? 6 settembre. Il 6 settembre, se lo ricorda benissimo, è difficile dimenticarselo. Allora, il 6 settembre ha assunto questo importante comando di una realtà molto importante di cui adesso parleremo. Ci dice in questi primi mesi qual è la prima impressione? Innanzitutto l'onore e l'orgoglio di essere tornato ad Istrana in qualità di comandante di stormo, dopo aver trascorso degli anni passati, circa 12, ad Istrana dal 2005 al 2017, nel quale fondamentalmente mi sono innamorato della Marca Trevigiana e nel quale ho ricoperto tanti incarichi all'interno dello stormo, ma vedevo sempre la figura del comandante come la persona apicale nella nostra struttura piramidale, dove diciamo, era l'emblema del processo decisionale, colui che comanda. Ora che sono tornato mi rendo conto che dietro ci sono tantissime sfaccettature che rendono questo lavoro ancora più interessante e sicuramente mi rendono orgoglioso che la Forza Armata abbia scelto me per rappresentare la Forza Armata e in particolar modo di essere il comandante di queste circa 1000 persone, così è composto lo stormo, che sono inseriti in una realtà molto bella e sono inserite all'interno della struttura nazionale insieme ad altri stormi in quella fascia di aeronautica che si occupa di difesa aerea nazionale. Ecco, l'ho detto lei, 12 anni, quindi lei nel 2000 quando entrò? Nel 2005. Sono stati anni intensi quegli anni? Sicuramente intensi. Io prima del 2005 venivo dagli Stati Uniti, avevo fatto 3 anni e mezzo in America, in Texas, quindi diciamo arrivare nella realtà trevigiana nel 2005 non nascondo che insomma non è stato così facile.
Realtà completamente diverse. Realtà completamente diversa, ovviamente tornavo in Italia dopo tanti anni di America, per cui ero un po' a digiuno di quelle che erano poi tutte le dinamiche italiane. Però devo essere onesto, ho trovato un ambiente lavorativo, io sono arrivato al 103esimo gruppo volo e ovviamente ho fatto la gavetta, per cui da giovane pilota dell'aeronautica militare ho iniziato questa mia attività all'interno del gruppo. Sono stato impegnato tantissime volte fuori area, nei vari impegni che la linea MX da cui provengo ha ottemperato, soprattutto in Afghanistan e poi nel 2011 in Libia, e ho sostanzialmente percorso quella che è la strada che poi mi ha portato ad essere il comandante del gruppo volo nel 2012 e il capo ufficio operazioni, diciamo che si occupa tutta la parte operativa dello Stormo nel 2014. 12 anni intensi, 12 anni dove oltre ovviamente alla parte operativa mi sono immerso al 100% nella realtà trevigiana, ho un figlio che è nato a Montebelluna, quindi insomma posso dire di essere stato e sono un cittadino a tutti gli effetti. Trevigiano d'adozione sicuramente. Assolutamente. E quando le hanno dato, diciamo, l'ufficialità del comando, cosa ha pensato? Non ci credevo, perché tornare diciamo, sul luogo del delitto non è sempre scontato, e ovviamente ci sono i pro e i contro di tornare a lavorare in un ambiente dove tante persone ti conoscono e ti hanno visto crescere da bambino. Se posso essere onesto con lei, in realtà ho trovato uno Stormo sano, uno Stormo che ha subito capito la differenza del mio ruolo da giovane capitano, quale ero tanti anni fa, al ruolo del comandante, che in realtà è una figura istituzionale e va ben oltre la persona. È un ruolo importante di colui che si occupa del benessere del personale, della logistica della base, che si occupa dell'operatività della base, tutti gli aspetti legali, tutti gli aspetti disciplinari, di formazione. Quindi è la persona che poi con il suo staff deve prendere delle decisioni, e a volte sono delle decisioni non sempre scontate. Quindi il 51esimo Stormo in particolare lo conoscevo, quindi i miei collaboratori sostanzialmente conosco molte delle loro caratteristiche e non le nego che insomma li sto sfruttando in qualche modo. Questo è anche un valore aggiunto, insomma, conoscere certo. I propri uomini certamente è importante. Quindi lei insomma, ha dovuto fare un po' di training dentro se stesso per dire adesso non sono più, sono il capo adesso, quindi cambia qualcosa. Io ovviamente sono venuto a Istrana con il desiderio di poter contribuire e di poter rendere questo Stormo, se mi permette, migliore e soprattutto meglio integrato all'interno della marca trevigiana. E in realtà ho trovato dall'altra parte un gruppo di persone, uomini e donne, militari e civili dello Stormo, che mi stanno aiutando. Sono loro che vedono questa figura istituzionale, oltre ovviamente alla persona, e sono loro che insieme facciamo staff, facciamo squadra, insieme riusciamo, secondo me, a prendere quelle che sono le decisioni in determinati momenti più idonee, più giuste, forse non le migliori, ma sicuramente fare gioco di squadra è la chiave per un'entità pubblica che comunque si occupa di difesa aerea nazionale, e questo vuol dire tanto. Ecco, l'ha detto lei, la realtà integrata. Allora, il rapporto tra il 51esimo Stormo e la marca trevigiana e Istrana in particolare è stretto da tantissimo tempo, insomma è molto importante. Come se ne è accorto lei? Prima come pilota e come all'interno della base, adesso come comandante. Insomma c'è questo rapporto molto, molto bello. Sì. Il 51esimo Stormo è integrato al 100% nella marca trevigiana. Me ne sono accorto, sembra strano, andando via nel 2017, mi sono reso conto di quanto in realtà la marca trevigiana fosse legata allo Stormo e quanto lo Stormo fosse legato alla marca trevigiana, perché nelle altre realtà che ho vissuto successivamente questo senso di appartenenza e questa voglia di voler cooperare e di fare squadra anche con le istituzioni locali e anche sociali, in realtà non l'ho vista. Quindi ho apprezzato quando sono andato via, e adesso che sono tornato ho subito evidenziato che dovevamo sfruttare questa opportunità. Tutti i paesi, e comunque anche Treviso, Montebelluna, Castelfranco e tutta la marca trevigiana in generale
sono molto vicini allo stormo, è un ambiente molto fertile, la gente vuole conoscerci, vuole sapere cosa facciamo e noi in questi anni abbiamo anche subito un processo di trasformazione che ci ha portato oggi ad essere uno degli stormi della difesa aerea nazionale, quindi sono cambiati gli aeroplani, c'è stato un passaggio di macchina, il cittadino vede aeroplani diversi e si interessa e noi siamo ben lieti di far conoscere quello che facciamo, perché in una forza armata particolarmente dinamica e soprattutto tecnologicamente sempre all'avanguardia dobbiamo far capire che siamo un'alternativa e siamo una realtà altamente professionale che richiede addestramento lunghissimo per tutte le categorie di personale che collabora con me all'interno dello stormo e quindi siamo una realtà di cui essere fieri, per cui invito tutti quanti a conoscerci, a venire al 51esimo stormo per capire esattamente quello che facciamo e chi va via di solito è estremamente emozionato nell'aver visto aeroplani di ultimissima generazione e personale che ci mette passione in quello che fa. La passione che oggi mi sento di dire è un valore che dobbiamo tutelare. Allora, lo diceva prima, il cambio anche dei mezzi, abbiamo sentito parlare spesso di questa sostituzione, mi corregga perché io non sono un tecnico, tra gli AMX storici, insomma, che abbiamo sempre conosciuto con gli Eurofighter. Perché, ci spiega perché c'è questo cambio, in quanto terminerà questa sostituzione? Il velivolo AMX, che ho avuto il piacere di volare durante la mia maggior parte di attività operativa, è un velivolo di terza generazione e che principalmente era un aereo da ricognizione e da missioni di attacco al suolo. L'AMX ovviamente, essendo un aeroplano degli anni 80 e essendo l'aeronautica molto tecnologicamente sensibile a quelle che sono le esigenze moderne, è entrato in una fase chiamata di phase out, ovvero in una fase in cui l'aeroplano nei prossimi mesi, forse un anno o poco più, l'aeroplano verrà definitivamente messo a terra. Questo ovviamente comporta delle scelte strategiche prese dalla Forza Armata, delle scelte che tengono in considerazione i contratti logistici, i contratti di approvvigionamento e quindi una scelta strategica che ha visto la sostituzione e diciamo così, l'arrivo a Istrana dell'Eurofighter. Oggi siamo uno dei pochissimi, se non l'unico stormo che ha ancora entrambi i caccia in funzione, per cui siamo in grado oggi di vederli volare entrambi, anche se l'Eurofighter, che è appunto l'aeroplano di nuova generazione, quindi quarta generazione, e che sostituirà definitivamente l'AMX appunto nel prossimo anno, è un aereo principalmente da difesa aerea, quindi un aeroplano che nasce per fare difesa aerea, anche se ci sarà uno sviluppo per eventualmente altre capacità che può esprimere il velivolo. L'Eurofighter in questo momento in dotazione al 132esimo gruppo volo, che è il gruppo volo che è Istrana, sostanzialmente vede il 100% dei piloti abilitati sull'Eurofighter e pochissimi sono abilitati sulla Immagino macchina da profano che sia tutto un altro sistema da guidare, diciamo, da pilotare. Sto usando termini veramente da profano. E quindi massimo 2023-2024, insomma, l'AMX verrà messo a terra come dite voi. Ha parlato insomma di difesa aerea, la situazione internazionale è quella che è purtroppo. C'è un vostro impegno al confine Polonia-Romania? Ci può dire qualcosa? Per quello che ci può dire ovviamente. Sì, certo. L'air policing, ovvero il sistema di anche in tempo di pace di sorveglianza degli spazi aerei della NATO, nazionale della NATO, in realtà è qualcosa che è in essere da anni. Certo. Non è stata un'esigenza attuale per il conflitto ad est, ma è un sistema che la NATO adotta fin dall'inizio della sua Costituzione per contribuire e supportare quei paesi della NATO che non hanno equipaggiamenti adeguati o non hanno un numero adeguato di velivoli per poter fare sorveglianza dello spazio aereo. L'air policing cosiddetta è un meccanismo che la NATO mette in atto offrendo a queste nazioni, diciamo così, più in difficoltà, mettere a disposizione velivoli e uomini di altre nazioni della NATO per aiutarli a sorvegliare lo spazio aereo nazionale. Questa attività noi la facciamo già da moltissimi anni come nazione, per cui ovviamente in questo momento se ne parla di più perché c'è il conflitto
diciamo in Ucraina, però è un'attività che va avanti da anni. Noi supportiamo questa attività, essendo ovviamente un paese della NATO a tutti gli effetti. Sono supporti rotazionali, sono supporti che ci vedono una volta schierati in Polonia, una volta schierati in Romania, prossimamente saremo schierati in Lituania, quindi sono dei supporti prepianificati che la NATO ovviamente mette a disposizione, e quindi non c'è nulla di particolarmente rilevante da segnalare, se non che gli aeroplani fanno sorveglianza dello spazio aereo così come fanno in Italia, quindi solo che un'attività è di routine. in altri paesi. Un'altra attività di cui spesso magari raccontiamo nei nostri telegiornali, perché sono cose che ci riguardano da vicino, è il cosiddetto scramble. Questa parola strana, però l'abbiamo tante volte, spesso utilizzato nei nostri telegiornali quando si parlava di aerei che hanno perso il contatto radio, quindi c'è questa sorta, ma lo spiegherà meglio lei, di scorta o comunque di intercettazione di questi aerei per capire perché hanno perso il contatto radio. Avviene spesso questo? Per fortuna no, e se posso spiegarvi, diciamo, in maniera semplice in cosa consiste. Tutto lo spazio aereo NATO, quindi incluso anche lo spazio aereo italiano, è sostanzialmente sorvegliato 365 giorni l'anno, H24, da aeroplani che sono in dotazione alla NATO. L'Italia in particolare utilizza le basi di Istrana, Grosseto, Amendola, Gioia del Colle e Trapani, e sono degli assetti che sono messi a disposizione della NATO, quindi è la NATO con due comandi, uno in Spagna che si occupa dell'Europa del Sud e uno in Germania che si occupa dell'Europa del Nord, i quali, una volta che sul radar c'è una traccia, un aeroplano che non vola la rotta pianificata o viene interrogato dall'ente del controllo civile e o non rispondono oppure non sono chiari su cosa stanno facendo, soprattutto dopo l'11 settembre del 2001, sostanzialmente gli aeroplani e i piloti vengono messi in allerta. Quindi viene detto: guardate, possiamo avere un possibile problema su un velivolo che non risponde alla radio o un velivolo che sta volando una rotta diversa da quella prepianificata. Nel momento in cui, dopo diversi tentativi, questo aeroplano o non torna sulla rotta o non parla con gli enti del controllo, viene chiamato lo scramble, quindi questi due velivoli decollano nel minor tempo possibile ed arrivano più velocemente possibile su questa traccia, quindi su questo velivolo, che può essere un aeroplano di linea, può essere anche un piccolo aeroplano da diporto che non parla con nessuno e che vola nello spazio aereo. Gli aeroplani arrivano, verificano se questo aeroplano è in contatto radio, quindi con dei segnali ovviamente visivi, perché se non parla la radio ci sono dei segnali visivi standard che utilizzano, e sostanzialmente poi l'aeroplano viene o scortato fino ai limiti dello spazio aereo nazionale ed eventualmente un'altra coppia di velivoli lo prenderà in consegna fino a destinazione, oppure viene accompagnato ad atterrare in un aeroporto che è stabilito sempre dalla NATO. Quindi è un processo di sorveglianza alla quale sicuramente bisogna vederlo come una garanzia per tutti noi, il fatto che ci sia qualcuno che 365 giorni l'anno vada eventualmente anche solo a verificare cosa questo velivolo sta facendo, è sicuramente un qualcosa che noi abbiamo onore di fare nella nostra nazione. Altre nazioni non hanno queste capacità, per cui appunto, come ho detto prima, andiamo lì e li aiutiamo. Quindi è a tutela di tutti. L'attenzione è massima, anche se non ce ne accorgiamo. Insomma, i cieli sono osservati speciali, lo diceva bene lei, soprattutto dopo l'11 settembre del 2001. Ma questo perdita del contatto radio quindi di solito è un errore o un guasto? Spesso e volentieri è un guasto o una frequenza digitata male, e quindi poi il pilota si trova a parlare su una frequenza e non parla con nessuno, e quindi viene contattato più volte perché magari gli viene anche comunicato: guarda, devi cambiare rotta per motivi X, e questo non lo fa, e quindi il controllore inizia un attimino ad agitarsi, e per cui la presenza o l'opportunità di far decollare due aeroplani e di portarli il più velocemente possibile sul target, chiamiamolo così, ma in realtà non è un target, è, diciamo, la traccia radar che ha, diciamo, queste difficoltà. La velocità e il fattore tempo sono la chiave dell'intercettazione. Senta, allora,
Un'altra cosa importante, perché non è un anno come gli altri, il 2023, soprattutto la data del 28 marzo, mi corregga se sbaglio. Confermo. 100 anni dell'aeronautica militare. È un anno importante, allora le chiedo intanto cosa rappresenta per lei questo centenario e poi quali sono tutti gli appuntamenti che qui da noi ci saranno per questa grande ricorrenza. 100 anni dell'aeronautica militare, insomma... 28 marzo 2023. 100 anni si festeggiano i 100 anni. Certo. È un anno particolarissimo per tutti noi in Forza Armata, per i nostri vertici e per tutti quelli che ci amano. In 100 anni l'aeronautica ha fatto dei balzi incredibili, da aeroplani di tela a aeroplani di quinta generazione come l'F-35, quindi una Forza Armata in continua evoluzione, una Forza Armata che vuole festeggiare quest'anno 100 anni di impegno sui cieli italiani e anche nei teatri operativi all'estero. Lo farà in maniera abbastanza importante, in particolare per quanto ci riguarda il 50° stormo avremo 2 giornate aperte al pubblico, completamente aperte a chi vorrà venire a vedere quello che facciamo, i nostri mezzi e il nostro personale, le nostre professionalità, che sono appunto il 28 marzo del 2023 e il 7 settembre. I 2 Open Day alla base Open Day al 50° stormo. Ovviamente saranno affiancati da ulteriori eventi a contorno per, diciamo così, a livello locale per unire ancora di più quello che è lo sforzo delle istituzioni locali con le istituzioni militari. Noi in particolar modo avremo 2 eventi che ci tengo a sottolineare, che sono l'11 maggio a Villa Lattes, messa a disposizione dal Comune di Strana. Faremo un concerto con la fanfara dell'Aeronautica Militare che presta servizio a Milano, e dal 23 settembre all'8 ottobre Treviso ospiterà la mostra itinerante dell'Aeronautica Militare. La mostra itinerante che è dell'Aeronautica Militare, non del 50° stormo, e che ha scelto Treviso come una delle poche città, delle 10 città, all'interno del quale verranno esposte queste opere dell'Aeronautica Militare. Noi come 50° stormo contribuiremo con degli equipaggiamenti, adesso non posso dire tanto perché spero che sia una sorpresa, ma diciamo Piazza dei Signori dovrebbe vedere una bella partecipazione del 51° stormo, e nella sala dei 300 ci sarà questa esposizione dal 23 settembre all'8 ottobre. Tutto questo per celebrare. Ci sarà un percorso dove dall'inizio fino alle ultime macchine, ultimissime generazioni, si vedrà quanto l'aeronautica militare ha fatto in 100 anni. E ripeto, di compleanni ce ne sono tanti, i 100 anni saranno sicuramente ricordati, e ci sono tantissime altre iniziative, perché Francobolli, album Panini con diciamo, dell'aeronautica militare, quindi iniziano già degli spot su Roger, il bambino che vuole diventare pilota dell'aeronautica militare, per cui sarà un anno in cui bello intenso, dove proveremo a far capire alle persone chi siamo, cosa facciamo e soprattutto la professionalità che ormai abbiamo raggiunto, che è di altissimo livello. Mi ha dato il là per chiederle questo, le ultime 2 domande sono proprio il bambino che voleva volare. Allora, ci sono tanti giovani che vorrebbero intraprendere questa carriera, perché è di fascino indiscutibile, ma vuol dire, è anche impegnativa, quindi bisogna anche metterli in guardia. Cosa deve fare un giovane che dice voglio provare questa strada? Beh, in questo momento è aperto il concorso per l'Accademia Aeronautica, quello che ho fatto io nel 1995, e scadrà nelle prossime settimane, dove i ragazzi, anche che stanno frequentando il quinto, possono accedere al bando per poi eventualmente entrare in Forza Armata da agosto in poi. Quindi sicuramente l'Accademia è una strada molto importante, una strada che richiede impegno, si studia moltissimo. Io alla mia età ancora studio quando devo andare in volo, perché la nostra professionalità ci impone di essere sempre pronti. Non è un lavoro di routine, ogni missione cambia, quindi è affascinante ma richiede molto sacrificio. Ovviamente io dico che è il lavoro più bello del mondo, perché penso che sia qualcosa di così naturale, quello di volare nel cielo e muoversi nei 3 assi, che non so cosa darei per far
capire cosa significa. Quindi i ragazzi hanno questa strada, oppure hanno la strada a volte escono dei concorsi di complemento attraverso i quali si entra in Forza Armata non come accademisti ma come ufficiali, diciamo, a supporto dell'attività di volo. Noi andremo in giro nelle prossime settimane in diversi istituti scolastici proprio Anche perché questo è vogliamo importante. promuovere questa nostra attività, vogliamo far capire ai giovani che saremo un'alternativa molto interessante nel futuro, quando parliamo di spazio, quando parliamo di sistemi suborbitali, quando parliamo di macchine di sesta generazione che nei prossimi anni saranno in servizio. Parliamo di altissima professionalità, molto tecnica, parliamo di computer, parliamo di attrezzature che vanno nello spazio, per cui i giovani hanno davanti un possibile impiego in un ambito particolarmente specializzato, e secondo me è giusto che lo sappiano. Ragazzi e ragazze, anche perché se non sbaglio, mi corregga ancora perché è un settore che non conosco bene, ma se non sbaglio Samantha Cristoforetti nasce come pilota di aeronautica di AMX, per cui insomma era di Strana, quindi certo, per cui è un grande simbolo anche lei. L'ultimissima domanda e torniamo a lei, ma lei da piccola aveva un idolo del volo o è nata così? No, avevo l'idolo del calcio, volevo fare il calciatore, ecco. Però fin da piccolo avevo questa empatia per tutto ciò che volava. E ricordo i miei genitori erano costretti a comprarmi quotidiani che avevano modellini che si assemblavano. E no, in realtà ero molto curioso nel capire cosa si provasse nel volare. Io avevo fatto il liceo scientifico, non avevo fatto istituti aeronautici, però avevo sempre coltivato un po' quella voglia di scoprire cosa significava essere in volo, legati a un aeroplano tecnologicamente avanzato, potersi muovere sui 3 assi. E ovviamente chi mi chiede ma com'è rispetto al volo di un aeroplano di linea, io dico in un aeroplano di linea diciamo che uno sale, si siede, può prendere un caffè e arriva a destinazione con molta tranquillità. Diciamo che il volo livellato cosiddetto, per quanto mi riguarda quando vado in volo, sarà forse il 5% del volo, dopodiché sono tutte manovre abbastanza importanti, per cui ogni volta l'adrenalina mi ricorda, diciamo, che quello che sognavo da piccolo poi si è concretizzato nello sperimentare questa cosa. Insomma, ha raggiunto quello che era il suo sogno. Allora, grazie davvero al colonnello Emanuele Chiederoni che ci ha così aperto uno spaccato sul 51esimo stormo. Allora ci risentiremo anche a ridosso sia dei vostri incontri a scuola sia poi del 28 del marzo, insomma, di questo Open Day importante. Grazie davvero per essere stato con noi. Allora io dico alla regia che mandiamo il servizio, così salutiamo il colonnello. Ecco, le parole di Enrico Carraro, il presidente di Confindustria Veneto. Ieri a Francesca Bozza, durante la prima edizione, ha parlato delle Olimpiadi 2026, Milano Cortina, della opportunità, ma anche ovviamente dei ritardi che ci sono e le preoccupazioni. Grazie colonnello. Grazie. E noi vediamo Carraro. È incredibile che per un evento così importante non ci siano tutte le istituzioni romane, lasciatemi dire, vicino a noi. Noi rischiamo veramente e alcune partite sulla viabilità secondo me le abbiamo già perse, perché non potranno essere pronte per la data delle Olimpiadi. Non vorrei che così buttassimo via un'occasione importante per il nostro paese, ma soprattutto per il bellunese, che è una parte del nostro paese che andrebbe particolarmente e che ha bisogno di tutte le nostre attenzioni. Abbiamo perso un sacco di tempo in chiacchiere, vere chiacchiere. Abbiamo buttato via alcune occasioni di lavori importanti sulla viabilità. Adesso abbiamo un governo così che è un po' più stabile, che ha delle prospettive di lungo periodo. Spero che ci sia evidenza forte così di un interesse a portare a casa la partita delle Olimpiadi, perché ripeto è un'occasione molto importante per il nostro territorio.
A proposito di appuntamenti, c'è un appuntamento che ancora manca all'appello e parliamo della politica, parliamo del congresso della Lega a Treviso. Proprio Gianangelo Boff, deputato e commissario della Lega Treviso, qualche giorno fa era ospite anche un'ora fa circa, ma insomma auspica che avvenga nella prima o nella seconda settimana di febbraio, e c'è intanto invece chi dalla Lega, come da tempo a questa parte, spinge per contestare un po' quelle che sono le scelte dei vertici. Parliamo dell'europarlamentare Gian Antonio Darè, che proprio in queste ore ha detto basta, troppi tentennamenti sull'autonomia, torniamo alla Lega Nord. Sentiamo cosa dice Darè. Bisognerebbe che tutti, specialmente chi sta a Roma, sia convinto dell'autonomia, sia più convinto dell'autonomia che del ponte di Messina. Non lo nomina direttamente, ma il riferimento, tutt'altro che casuale, dell'europarlamentare leghista Darè al segretario federale Matteo Salvini è chiaro. A proposito di autonomia, dopo l'ulteriore accelerazione del governo con l'annuncio del ministro Calderoli che il disegno di legge potrebbe approdare nei prossimi giorni in Consiglio dei Ministri per l'esame preliminare. Per Darè quella dell'autonomia è una battaglia che dovrebbe essere portata avanti da tutto l'esecutivo, in particolar modo dagli esponenti del Carroccio, in primis proprio dal ministro delle infrastrutture Salvini, che ha fatto invece del ponte sullo stretto di Messina la sua personale sfida. Sassolini che l'europarlamentare si toglie dalle scarpe, intervenendo anche sul fronte congresso provinciale della Lega a Treviso. Abbiamo avuto tanta di quella pazienza in questi anni che una settimana più, una settimana meno sicuramente non ci disturba. Speriamo si faccia questo congresso, che ci sia, quantomeno si possa rimettere in piedi, al di là di chi sarà il segretario, la macchina organizzativa per poter far politica sul territorio. Abbiamo bisogno di riunificare la Lega di Treviso, che è quella che ha determinato anche la segreteria federale, chiarisce Darè, che da questa sua lettura alla corsa a 4 al congresso. Democrazia vivace, forse sì, anche tanto vivace o forse troppo vivace. Questo è dovuto a troppi anni di commissariamento che hanno creato queste contrapposizioni e che adesso si concretizzano con 4 candidati in un congresso che si rivelerà alquanto combattuto e difficile. La sanità, e andiamo a Padova. Dopo la firma del contratto lo scorso autunno, i rappresentanti di categoria stanno incontrando i lavoratori per spiegare cosa cambia. La sanità pubblica è una realtà che, spiegano i sindacati, sta virando drammaticamente verso il privato. Il personale già se ne va dagli ospedali e noi purtroppo verifichiamo che se ne vanno, ahimè, perché è una professione comunque molto complicata, difficile. Questo lo dico sia per la dirigenza che per il comparto. Oggi parliamo del comparto. Uno dei grandi temi sono per esempio le necessità organizzative familiari, le necessità economiche, quindi la valorizzazione dello stipendio. Alcune realtà private stanno incrementando economicamente, ma noi il pubblico lo dobbiamo valorizzare. Il timore dei sindacati è che il Servizio Sanitario Nazionale venga svuotato dei suoi lavoratori, messi alle strette da turni massacranti legati alla carenza di personale, sia tra i medici che tra il personale sanitario. I problemi sono fondamentalmente 2. Quello della scarsità di personale e quello della poca attrattività del lavorare in sanità. Le cronache sono piene di fatti di persone che se ne vanno dal Servizio Sanitario Nazionale perché non ce la fanno più, e non ce la fanno perché i salari sono bassi, ma soprattutto perché i carichi di lavoro sono eccessivi. Sono eccessivi perché c'è poco personale. Incontro tra i lavoratori del comparto sanità e i rappresentanti sindacali della funzione pubblica della CGIL per spiegare come verrà declinato il nuovo contratto. È un contratto scaduto nel 2021 e che quindi deve essere già rinnovato. Per questo noi abbiamo chiesto e chiediamo al governo di mettere, cosa che non ha fatto fino a questo momento, le risorse necessarie per poter dare gambe a questo contratto, per poter camminare. A Padova la criticità è anche degli stipendi mediamente più bassi che nelle altre province venete. Come altre regioni sono stati rimpinguati i fondi in modo molto importante per tutte le aziende. Padova è stato il fanalino di coda perché nel 2010, quando si sono stanziati i fondi, non si sono calcolati i fondi rispetto al numero effettivo di personale che era, ma in proiezione di dotazione. È un termine tecnico complicato da spiegare, ma come dire, oggi quel personale lì non è più lo stesso che oggi c'è. Quindi io lancio un monito, partiamo
da Padova nella definizione di questo che è l'applicazione contrattuale territoriale. La valorizzazione deve essere per tutti i territori, perché non ci possono essere differenze perequative. Da una protesta a un'altra, ancora dipendenti, ma sono i dipendenti dell'azienda di trasporto pubblico locale a Treviso, MOM, che hanno annunciato lo sciopero per domani pomeriggio, e sono tanti i temi che mettono sul piatto. La carenza del personale, l'eccessivo dello straordinario, la parte economica, il parco mezzi. La lista delle esigenze è lunga. I lavoratori MOM incrociano le braccia venerdì dalle 17:30 fino a fine servizio. Modifica continua dei turni, mancata concessione delle ferie, spostamento dei riposi programmati e la richiesta che tutti i part-time vengano trasformati in full-time sono alcuni dei tanti nodi da sciogliere. Il riconoscimento economico non soddisfa i lavoratori. In aggiunta, i sindacati chiedono da anni un premio risultato, lamentano un parco mezzi obsoleto e sono contro i subaffidamenti. Molto spesso ci troviamo noi dipendenti di MOM a dover coprire il servizio dei subaffidamenti. Questo comporta innumerevoli straordinari e non solo, disagi di ogni genere, anche a livello di vita, di qualsiasi tipo, perché gli orari sono infiniti, sono dalla mattina alle 5 fino alle 7, 8, 9 di sera. Si chiede di intervenire sui salari per favorire le necessità delle famiglie, orari più flessibili e poi il nodo sicurezza sui mezzi. Non è più possibile e accettabile che dei lavoratori rischino di essere malmenati solo perché sono in servizio. Bisogna garantire e tutelare i lavoratori che vengono in servizio. A tutto ciò si aggiunge lo scetticismo sull'iniziativa MOM Academy, il progetto di formazione per conferire la patente e la qualifica di conducente a 15 giovani disoccupati che garantiranno di entrare in azienda. Può essere molto parzialmente apprezzabile, ma è come tentare di curare una malattia grave con l'aspirina. Cioè, questo è un problema che esiste da anni e io credo almeno 5 anni che la situazione sia in questi termini, e ultimamente, anche e soprattutto dopo la pandemia, si è ulteriormente aggravata, e senza considerare che già in quest'anno ci saranno decine di autisti che sono prossimi alla pensione e che quindi andranno in pensione. Quindi l'idea di rimpiazzare con questi tentativi, che poi si produrranno in tempi molto lunghi, perché formare un autista adesso significa averlo operativo fra mesi o addirittura anni, è veramente un palliativo che non porterà, a nostro avviso, purtroppo a grandi risultati. Lo scetticismo dei sindacati, la rabbia degli autisti e poi le parole invece del presidente di MOM, Giacomo Colladon, che dice che l'azienda interverrà sulla figura dell'autista. Sentiamolo. Non è che risolva tutti i problemi. Ovviamente questa è la prima prova che facciamo con 15 persone. Sappiamo anche che in questo momento fare la patente DDE ha un costo, quindi probabilmente i giovani hanno anche questa difficoltà, costa qualche migliaia di euro, ma non stiamo facendo solo questo. Ovviamente noi sappiamo che questo non è la soluzione di tutto. Fino a questo momento chi entrava in MOM aveva un salario di ingresso, procedura che verrà cambiata alla fine di avere un incentivo a favore di nuove assunzioni e che in 6 mesi si proietterà a vantaggio del rapporto full time. E anche sul progetto MOM Academy l'impegno dovrà essere reciproco. Quando vengono da noi sanno benissimo che un anno almeno devono stare in somministrazione, quindi con umana, e poi ovviamente possono essere assunti in MOM. Tornando alle motivazioni dello sciopero, Colladon risponde alla questione partendo dalle difficoltà del periodo e sui mezzi obsoleti chiarisce. Gli autobus nuovi stanno già circolando dunque, ma gli equilibri economici e finanziari devono stare al passo con l'andamento dei prezzi. Sulla questione subaffidamenti i problemi rimbalzano sulla difficoltà di reperire autisti. E anche loro non hanno la possibilità di trovare gli autisti e quindi anche loro hanno questa difficoltà, e se ci vengono istituiti di turni bisogna che noi li copriamo, questa è la verità. Quindi ecco che loro per esempio hanno gli straordinari e noi chiediamo alle persone se sono disponibili, non è che obblighiamo le persone a fare straordinari. La sicurezza sui mezzi infine è argomento sensibile. L'azienda sta già attivando il sistema Panic Button, dove il conducente in caso di emergenza aziona un pulsante per far scattare l'allarme. Tutti quelli che stiamo acquistando
hanno questo sistema, avranno questo sistema. Quindi questo è quello che possiamo fare noi. Dopo il discorso dell'ordine pubblico, non è che possa essere l'azienda di trasporto che se ne fa carico. Pochi istanti di pubblicità, poi l'ultimissima parte della nostra prima edizione. Purtroppo il numero delle richieste è esploso negli ultimi mesi e facciamo fronte a questa emergenza. 7, 8, 9 mesi per poter rinnovare il passaporto. Un telespettatore ci ha chiamato segnalandoci che per avere il documento dovrà attendere ben 10 mesi. Sulla piattaforma della polizia, infatti, per prenotare un giorno bisogna attendere non poco. I posti liberi sono pochi e soprattutto non prima dell'estate. Disagi tanti, soprattutto per chi vorrebbe già pensare alle vacanze o a qualche viaggio. Una criticità che non riguarda solo la provincia di Treviso o il Veneto. Il problema è stato ammesso anche dal ministro dell'Interno Matteo Piantedosi, rispondendo al question time alla Camera. C'è stato, ha spiegato, un incremento delle richieste di rilascio per una serie di fattori: la fine delle restrizioni per il Covid, la Brexit, le difficoltà legate al rilascio della carta d'identità valida per l'espatrio. A Treviso il questore spiega: abbiamo cercato di affrontare questa emergenza rafforzando gli uffici. Chiaramente in questa situazione garantiamo le emergenze, quindi chi deve partire ha dei canali per presentarlo e avrà il passaporto per tempo per partire, e chi non ha fretta chiediamo di aver pazienza e di mettersi in coda. Quello che mi preme dire è che chi deve partire ha la possibilità e il diritto di avere il passaporto per tempo. Insomma, nonostante il portale e i tempi richiesti per chi ha la necessità di ottenere il passaporto entro breve tempo potrà richiederlo. Per tutti gli altri bisognerà armarsi di pazienza. Gli anni di pandemia non hanno di certo aiutato, creando code e ritardi che non sarà facile riassorbire. La voglia poi di tornare a viaggiare e tornare a spostarsi anche per lavoro ha aggravato una situazione già congestionata. I trasporti nel Bellunese, l'assessore e vicepresidente regionale Elisa De Berti conferma le tempistiche sulla riapertura della tratta ferroviaria Belluno-Calalzo. Tra i 15 e i 20 giorni è quanto si dovrà attendere per la riapertura della linea ferroviaria Belluno-Calalzo, chiusa inizialmente il 10 gennaio all'altezza del ponte ferroviario di Ospitale di Cadore per il cedimento apparentemente non grave ma potenzialmente compromettente del terreno sottostante i binari. Pochi giorni dopo una piccola frana caduta sulle rotaie ha costretto alla sospensione dei treni anche nella tratta Ponte nelle Alpi-Longarone. Una data di riapertura c'è, i lavori stanno andando avanti, si parla di metà febbraio. Di fatto, se non ci saranno imprevisti, verrà riaperta anche la linea Ponte nelle Alpi-Calalzo. Trenitalia è impegnata sul luogo per garantire comunque un servizio di trasporto ai pendolari, prosegue l'assessora Elisa De Berti. Passeggeri quindi costretti ad usufruire dei mezzi sostitutivi su gomma e che devono tuttavia fare i conti con il traffico, spesso congestionato, della statale 51 di Alemagna. L'appello di De Berti è quello di proseguire con la manutenzione ordinaria del tessuto ferroviario per prevenire ulteriori disagi in futuro. Soluzioni alternative non ce ne sono, l'infrastruttura ferroviaria è quella, l'importante è fare quello che raccomandiamo noi, tanto sulle strade quanto sulle infrastrutture ferroviarie, di continuare a fare le adeguate manutenzioni ordinarie sull'infrastruttura per non trovarsi nel corso del tempo a problemi di cedimenti infrastrutturali come questo. Di nuovo la cronaca, grazie all'intervento di un poliziotto fuori servizio, 2 donne, cittadine straniere residenti in Lombardia, sono state arrestate dalla squadra mobile di Venezia che ha evitato fossero portate a termine furti ai danni di anziani che si servivano del prelievo di denaro al bancomat in una banca di Mestre. L'indagine, iniziata lo scorso giugno e si è conclusa oggi con l'accompagnamento delle 2 indagate in carcere. Il modus operandi era semplice: una delle 2 donne si era messa nei pressi del bancomat a Mestre aspettando la fine del prelievo di denaro della vittima, un anziano, per intervenire. Aveva quindi segnalato che erano rimasti 20 euro nella fessura dell'apparecchio. Aveva invitato la vittima a rimettere la tessera sostenendo che non fosse stato erogato l'intero importo. La persona anziana ha ripetuto il procedimento e in questa fase la donna si è appropriata della tessera con il codice PIN facendo credere che fosse stata bloccata dal bancomat. Messo a segno il primo colpo, la donna ha preso di mira un secondo anziano, ma un agente fuori servizio che stava per entrare in banca si è insospettito ed è intervenuto. La seconda donna,
che aspettava la complice a bordo di un'auto, ha tentato di fuggire investendo l'agente, che ha riportato contusione a una gamba. Sul posto sono giunte delle volanti che hanno fermato la straniera. Le indagini hanno poi portato a identificare la complice e a sequestrare altre tessere bancomat. Quindi attenzione anche a questo modus operandi, soprattutto gli anziani. E fortunatamente questa attività è stata bloccata da questo poliziotto fuori servizio. Un'altra invece notizia che riguarda il Padovano è un'operazione della Guardia di Finanza di Bolzano, di cui parleremo poi stasera nel corso del nostro telegiornale del Veneto. Un'associazione a delinquere specializzate in frode fiscale e riciclaggio, scoperta dalla Guardia di Finanza di Bolzano con 14 misure cautelari, 4 interdittive e sequestri per oltre 58 milioni di euro. Le menti organizzative, secondo gli inquirenti, erano 2 imprenditori originari di Padova specializzati nel settore della cancelleria. A Verona invece ieri è stata una mattinata un po' particolare perché c'era un lupo in città, un lupo stremato che è stato salvato dai vigili del fuoco. A notarlo per primo è stato un residente insospettito dall'abbaiare del suo cane. L'animale sembrava impazzito e il padrone ha capito poco dopo il perché. Quello che aveva inizialmente scambiato per un altro amico a 4 zampe, che si trovava stremato e incastrato tra una pianta e il bordo in cemento del canale, non era un cane, bensì un lupo. Un lupo in città, a Verona, zona di Ponte Florio, a Montorio. Arrivato chissà come, molto probabilmente, dai monti della Lessinia. Superati il timore e sorpresa iniziale, è scattato l'allarme ai vigili del fuoco e alla polizia provinciale. I pompieri, dopo aver tagliato la balaustra, sono riusciti ad accalappiare il lupo e lo hanno messo in sicurezza all'interno di una gabbia. Smagrito e in estrema difficoltà, è stato preso in cura dalla polizia provinciale, al lavoro ora per cercare di stabilire se si tratti di un esemplare censito e possibilmente stabilirne l'esatta provenienza, in attesa di farlo ristabilire e liberarlo nelle zone dalle quali è arrivato, movimentando non poco la mattinata in città. Un'indagine nel nord-est svela, o meglio ribadisce quello che è il crollo del numero dei matrimoni. Secondo un'indagine dell'Osservatorio sul nord-est è una minoranza a pensare che per essere famiglia sia necessario sposarsi. Il 63% degli intervistati ha risposto che la semplice convivenza è già famiglia, la crisi del matrimonio. Allora sentiamo cosa ne pensano i bassanesi. Perché sempre più giovani preferiscono la convivenza al matrimonio? Ma forse un po' l'insicurezza, forse non vogliono prendersi delle responsabilità in più di quello che sono, perché il matrimonio è una cosa più di responsabilità della convivenza, secondo me. Sono sposata a luglio io, dopo aver fatto un bimbo e mi sono sposata. Quindi crede nel matrimonio? Mi sono sposata civilmente. In realtà, però sì, credo al matrimonio, è bello prendere un impegno. Convivenza serve anche per conoscersi e questo mi va bene, però penso che il tutto poi possa poi diventare più bello con il matrimonio. Adesso i ragazzi convivono tutti, cosa ci può fare? Cambia il tempo, sono cambiati i tempi, non c'è più il matrimonio come una volta, perché quando si è sposati si prende un impegno. E adesso però non esiste più. Trovo che sia giusto entrambi, convivenza forse sì, senza essere obbligati al matrimonio, insomma. Perché convivenza? Perché se c'è fiducia e si sta bene assieme non bisogna per forza ufficializzare tutto. Io sono libera come opinioni. Per me va bene sia l'uno che l'altro, sinceramente non... Ma lei si risposerebbe? No. Beh, dire la verità, tanti convivono per molti anni, quando si sposano dopo pochi mesi si separano. Comunque io sono 47 anni che sono sposata, per me va bene il matrimonio, dopo ognuno può fare quello che ritiene opportuno. Sono soprattutto i giovani, insomma, che preferiscono la convivenza. Perché probabilmente il matrimonio è troppo vincolante, pensano così. Perché non c'è più voglia di sposarsi? Liberi, sono così giovani, stanno un po' e poi vanno. Matrimonio, no, convivenza, tutti e due, non so. L'importante è? Andare d'accordo e essere innamorati.
E su questo non ci piove. Allora siamo in chiusura di questa prima edizione, grazie per averci seguito. Vi ricordo come sempre dalle 18:30 l'informazione torna con i nostri telegiornali a partire dal Veneto. Arrivederci.